Buon pomeriggio a tutti, voi sapete che voi sapete, scusatemi, che noi non comincio mai io il programma, ma è doveroso porgere le condoglianze di tutti noi alla famiglia di Riccardo Meneghel, questo ragazzo giovanissimo, 19 anni, che ha perso la vita l'altra notte in un incidente purtroppo stradale. Sono sempre le solite cose, su una striscia d'asfalto una vita di 19 anni si dà a schiantare. Riccardo Meneghel era un fortissimo difensore del Tamai, squadra che voi sapete che noi seguiamo col cuore, perché seguiamo tutte le squadre del Friuli Venezia Giulia veramente col cuore, sapete quanto siamo vicini. Un saluto naturalmente, è un gesto di grande stima e soprattutto un gran cordoglio da tutti noi, scusatemi, dell'altra domenica, alla famiglia di Riccardo Meneghel, alla Polisportiva Tamai, al suo mister Stefano De Agostini, scusatemi, e a tutti i suoi amici. È un ragazzo tranquillissimo, un 19enne che faceva socialità, giocava a calcio, proprio quei ragazzi che voi sperate di avere come figli. Ecco, purtroppo la strada si è portato via anche Riccardo. Ciao Riccardo, ciao, dovunque tu sia. Va bene, scusatemi, ma era doveroso cominciare così, scusatemi anche la voce. Abbiamo una grandissima bellezza questo pomeriggio. Zara Volandini, buon pomeriggio. Ciao. Ciao. E allora Zara, cosa ci fai qua tu oggi? Aiuto a presentare. Aiuti a presentare, quindi fai il concorso, fai il concorso dell'altra Miss. Sì. Ecco, quindi seconda ragazza che partecipa per diventare la nuova conduttrice insieme a me e al mio compagno di viaggi, di serate, di bicchieri, Omar Costantini. Dopo di bicchieri ne parliamo, perché qua ci sono due personaggi mica da ridere. Ma vediamo chi sono gli ospiti questo pomeriggio. Manca ancora una persona. Vediamo, Zara. Manca lui il primo, esatto, bravissima. Allora passiamo a Marco Andreoni, cantante e cabarettista. Un lieto ritorno, grazie Marco di essere tornato qui da noi. Grazie a voi, sempre bello. Beh, anche perché già sei arrivato in ritardo, se non dici così, quella è la porta. Prego! Secondo ospite di oggi Franco Piani, segretario dell'associazione Sperimenta. Buon pomeriggio Buon Franco, pomeriggio e grazie a anche tutti. tu Buon pomeriggio. di essere venuto. Grazie dell'invito. Per Giorgio Grizzo, autore, editore dell'associazione Luce Scrittura ed esperto di rugby. Sì, poi fotografo, imprenditore, sì, per parlare di Pier Giorgio Grizzo dovremmo impiegare almeno mezz'ora, nonché mio grandissimo amico ovviamente. Grazie. Con lui Alessia Malisani, protagonista del calendario 2015 Le Pordenonesi. Buon pomeriggio e grazie di essere qui con noi. Poi Anna Milena Quero, imprenditrice e modella. eccoci, buon pomeriggio anche a Anna, a Milena, scusate, che ci torna a trovare. Andiamo avanti. Bellissima. E poi Vincenzo Alessandro Del Ponte, ideatore della manifestazione Luppolo in Centro, responsabile venditore di Eurobevande. Esatto, buon pomeriggio Vincenzo, parleremo a lungo oggi. È il giorno conclusivo di Pordenone Legge e tu hai pensato bene, aspetta, perché sennò Pordenone si blocca, no? Dopo la bella festa con gli alpini, dopo questa gran manifestazione, quest'anno Pordenone Legge sta facendo record su record, tu hai pensato di pensare che non è male come tautologia questa manifestazione Luppolo in Centro. Ne parliamo naturalmente nel corso di queste 2 ore e mezza. E con lui Anna Bottone, barista del Bar Bacco. Del Bar Bacco, che è un locale di riferimento. Una volta si diceva osteria, si dice ancora osteria? No. Perché a Udine, no, Omar, si parla ancora di osteria alla stragrande a Udine, no? Insomma, in linea di massima l'osteria è il luogo di incontro per eccellenza di noi friulani. Ecco. Bene, naturalmente il Bar Bacco fa parte di questi 40 esercizi pubblici, non sono solo bar, che hanno aderito a questa grande idea di Vincenzo, della quale, ripeto, parliamo dopo. Nel frattempo, Zara, è finita la partita, l'anticipo della domenica, lunch time, ed è finita come? Chievo-Parma? Allora, Chievo-Parma è finita 2-3. 2-3, quindi Chievo va a vincere a Napoli, Omar, e poi le prende in casa dal Parma. Tanto che un Chievo stava vincendo 1-0 nel primo tempo, poi nel secondo tempo Donadoni nell'intervallo ha, come si dice, rimescolato le carte. Nel giro di un paio di minuti dall'1-0 si è passati al 3-1, poi Paloschi, tra l'altro doppietta di Cassano da segnalare, poi Paloschi si è anche lui oggi ben sbloccato, ha riaperto il match a 10 minuti dal termine. È stata una partita molto bella da seguire a viso aperto, con 2 squadre che praticano un buon calcio e non il solito calcio parlato, ma quello messo sul campo. Ecco, Parlato, che mi fa venire in testa il Pordenone, visto che Parlato è colui che ha portato il Pordenone in Lega Pro. Ieri pomeriggio siamo andati a vedere questa splendida partita, devo dire, è vero o no, Pordenone-Giana che fine sullo 0-0. Nel frattempo anche in Lega Pro si è giocato alle 12:30 e
Il risultato finale è Feralpi Salò Torres 2-1. Se magari vediamo il cartellone della Lega Pro, ecco vi dico i risultati. Si è cominciato in Lega Pro, pensate, a giocare addirittura venerdì sera con Alessandria Pavia 2-2, poi tra ieri pomeriggio e ieri sera Arezzo Lumezzane 2-0, Bassano Albino Leffe 2-0, Cremonese Sudtirol 3-2, Pordenone Giana 0-0, Propatria Novara 2-2. Questo pomeriggio, oggi a ora di pranzo, si è giocato Feralpi Salò Torres 2-1. Allora, ascoltate lo spezzatino della Lega Pro, che è peggio della Serie A, perché alle 14:30, cioè si è appena cominciato a giocare Monza e Real Vicenza, alle 16 si gioca Renate e Mantova, alle 18 Como Unione Venezia. Qualcuno vuole dire un altro orario, un'altra partita? No, da qua vale tutto, cioè, non so come si fa a spezzettare. Poi voglio dire, non è che si parla di Champions League o cosa, si parla di Lega Pro, la terza lega del campionato italiano, eppure va così. Questo per quanto riguarda la Lega Pro. Se vediamo la classifica, ovviamente non abbiamo aggiornato Feralpi Salò Torres 2-1, comunque Feralpi Salò ovviamente va di 3 punti. Ecco la classifica, diciamo che per quanto riguarda la nostra squadra, ovvero sia Pordenone, non siamo messi benissimo, ma più tardi avremo in collegamento un responsabile del Pordenone Club di Pordenone, come la settimana scorsa, che ci racconterà un po' le sue opinioni sulla partita di ieri, partita che sono andato a vedere anch'io. Devo dire la verità, non gran calcio, non grandi idee. Vabbè, ma ne parlerà Moreno, che sicuramente... Come diceva qualcuno, eppur si muove. Eppur si muove la classifica, sì, ma a 2 punti ogni 5 partite non mi sembra che si possa andare, vero? Da qualche parte. Uno dei motivi che ho chiamato Zara Morandini a fare questo concorso, e lei ha accettato in maniera molto simpatica, oltre, dopo la vedremo mentre sfila e poi la vedremo anche nella sua parte di danza, perché sei veramente brava, oltre che atletica, come al solito, come domenica scorsa, chi ci ha visto domenica scorsa con Giovanna, il video, quello più bello in assoluto, Pier Giorgio, lo dico anche a te, prepara il pacemaker, è alle 16:30 più o meno. Ecco, sì, so che tu sei abituato a bellezze, basta vedere chi ti ha... Non ho ancora problemi di cuore. Di cuore, beh, ma può sempre succedere. Non si sa mai, ma... No, abbiamo il defibrillatori in studio, Omar? No. Niente defibrillatore, no. Abbiamo 2, 3, 4 defibrillatori. No, dicevo, uno dei motivi anche in settimana che mi ha fatto molto piacere è perché ovviamente io vado a zanzare immagini sulla Zara Morandini, ecco, da oggi tu sei la mia preferita, guardate dov'era, vestita da hostess dell'Udinese Calcio allo Stadio Friuli. Quindi, Esatto, anche il braccialetto. anche il braccialetto, c'ha la Rosa. Zara, quindi una volta la maglia rosa era della Juve, no? Sì, una volta. Poi va detto, Giovanni, che io ho occasione, quando seguo l'Udinese, che non sono qui in studio, ma seguo l'Udinese allo Stadio Friuli, a fine partita la cosa più bella è questo schieramento, questo battaglione di stupende ragazze tipicamente friulane, Sì. che ti passano davanti in sala stampa mentre sta parlando il mister, tutti si girano e cominciano a guardare, no? E voglio tu dire. scrivi, no, gli appunti tecnico-tattici in base alla disposizione Esatto. e secondo i canoni dell'UEFA. E delle hostess, ecco. E c'è anche la Gemma, buon pomeriggio Gemma, ci siamo dimenticati di te. Ciao a tutti, buon pomeriggio. Buon pomeriggio. Sì, ma io e Enrico stiamo dietro le quinte. Saluto quindi- Enrico, saluto e Maurizio dietro le certo. quinte e tutti i nostri inviati che tra poco andremo a sollecitare telefonicamente. Ce n'è già Prego. uno in linea, eh? Posso immaginare chi? No, non puoi immaginare perché quello che pensavi tu è impegnato a fare lo speaker. Certamente. Per fregarmi il lavoro. Però abbiamo in collegamento Maurizio Mazzon per parlare di Giorgione e Fontana Fredda. E allora Maurizio, buon pomeriggio intanto da Castelfranco Veneto. Come andiamo Maurizio? Buon pomeriggio a tutti voi, benissimo, per il momento lo sai, prima delle gare va sempre tutto bene. Esatto. Senti una cosa, voi siete a 2 punti dalla capolista, vabbè che siamo alla terza giornata, no? Quindi 4 punti in 2 partite, penso che neanche nelle vostre più fervide immaginazioni speravate partire così alla grande. E oggi soprattutto giocate col Giorgione che insomma non sembra dalle prime 2 partite che sia questa corazzata Potiomkin. No, è vero, però bisogna vedere anche gli avversari che ha incontrato, insomma, è Sì. chiaro che noi dal lato di questa classifica sappiamo benissimo che non bisogna assolutamente mollare una virgola, sarà una gara decisiva insomma, una gara importante perché è un avversario che come noi lotterà per non retrocedere, speriamo. Certo. C'è qualche novità rispetto alla formazione vittoriosa di domenica scorsa? Sì, c'è il rientro di Tonizzo, che domenica scorsa era squalificato, e al posto di Martini in mezzocampo gioca Facca, il nostro fiore all'occhiello, che l'anno scorso ha fatto 12 gol in eccellenza, e poi Zorzetto sull'esterno sinistro al posto di Nastri, quindi la formazione debuttano gente che fino adesso non aveva mai giocato, quindi
Ho capito. Ancora di più diamo importanza a quello che è il lavoro di tutti e 20 i giocatori, insomma, non solo degli 11 Certo. cosiddetti titolari. Ma siete scesi a Castelfranco con l'intenzione di andare a prendervi 3 punti? Cioè partite decisi o vedete quello che succede? No, allora noi siamo scesi a Castelfranco con l'intenzione di fare almeno un punto, anche perché poi dopo questa gara qua abbiamo un trittico di 3 partite dove c'è la possibilità di fare pochi punti, perché abbiamo Belluno, Clodiense e Padova, quindi voglio dire, abbiamo sicuramente poche chance, però insomma sappiamo che l'avversario non è un avversario semplice. Benissimo Maurizio, intanto io ti ringrazio di questo primo collegamento, naturalmente ci terremo aggiornati durante il corso della partita che ricordiamo la serie comincia alle ore 15. Grazie Maurizio, a più tardi. Grazie. Nel frattempo a Monza parliamo di Lega Pro, vi dicevo che oggi pomeriggio alle 14:30 si gioca solo una partita che è Monza Real Vicenza, il Monza è andato in vantaggio e quindi Monza 1, Real Vicenza 0. Come ti trovi in mezzo a tutti questi numeri, partite, calcio? Ma i giocatori ti piacciono perché vai allo stadio. Chi ti piace dell'Udinese? Anche perché ne hai una vasta scelta. Quanti sono? 40, 44? Sì, anche di più. Chi è il giocatore dell'Udinese che più ti piace? Magari non solamente fisicamente, anche perché ci hai parlato, che è simpatico. No, No, l'unico non ti parlo. l'unico che mi piace è quello che ci fa vincere dunque di Natale, alla Ecco. fine Sì, ma il più... io ti parlavo a livello umano, non di calciatore, che lui è il più forte dell'Udinese, oramai è acclarato Sì. da 10 anni. No, Sì, ma è dico a vero. livello fisico, come ragazzo, anche perché ce ne sono di tanto giovani anche. Di Natale a 35, 36? No, quest'anno ne va per 38. il prossimo 38, anno. benissimo. Ne ha 37 adesso, va per 38. 77 lui. Sono tutti molto giovani comunque gli altri. Ecco, pensavo di siete tutti molto belli, no? No, cioè tutti molto giovani. Tutti molto giovani. Beh no, c'è qualche Cariatide, dai, il Domizi, Poi c'è chi è altri. Ne ho visto anche di peggio in passato. Anche Pasquale, non che sia giovanissimo più neanche lui, però insomma giocano bene. Allora Omar, raccontaci un po', dopo questa anticipi della Serie A, facciamo un punto sulla Serie A. Beh, innanzitutto la Juventus ha dimostrato ancora una volta di essere la squadra da battere, un Milan ancora con un cantiere aperto, non è nato per caso il gol di Tevez, una bella azione da parte di Pogba, col famoso gioco tecnico-tattico, insomma sta di fatto che la Juventus ancora una volta, ma non c'era ombra di dubbio, da dimostrare che è la squadra da battere. Secondo me le uniche 2 squadre in questo momento che possono rompere, tra parentesi, il dominio bianco-nero sono la Roma e l'Inter, per caratteristiche, per costruzione di gioco e per mentalità. L'assenza di Conte all'inizio stagione, dopo che lo stesso Conte ha abdicato a metà del ritiro per scegliere la panchina della nazionale, è soltanto, secondo me, il fatto è dovuto che Conte sa benissimo che ha lasciato in mano ad Allegri uno squadrone vincente in Italia. La Juventus ha dimostrato però anche in Europa il solito problema, cioè che è un po' generale di tutto il calcio italiano, non all'altezza di affrontare una competizione internazionale. Giustamente quando Conte si è accorto che non sono arrivati quei 2 o 3 giocatori fondamentali per la scalata vincente alla Champions League, ha preferito abdicare. Intanto possiamo andare anche io e te ad allenare la Juventus, ma anche Franco e altre persone qui in studio, perché giocano talmente a memoria che l'allenatore conta come il 2 di picche, insomma, alla fine. Il Milan, ripeto, secondo me è un cantiere aperto, Inzaghi sta facendo un buon lavoro, però ha dimostrato anche domenica sera a Parma, è vero, ha segnato 5 gol ma ne ha subiti anche 4. C'è molto da registrare in fase difensiva, perché anche a Parma il Milan si è fatto, come si dice, infilare parecchie volte per le vie centrali, però è un bel cantiere e Inzaghi ha un vantaggio rispetto agli altri, che durante la settimana può lavorare sul gruppo, può anche dare quel tocco, diciamo così, quell'oliatura alla squadra, in modo tale da arrivare magari fra 2 o 3 settimane alla concentrazione e, diciamo così, al momento giusto per ripartire verso altri lidi. Ecco, parlavi prima giustamente che nella Juventus possiamo andare anche io e te ad allenare, tanto così giocano a memoria. Secondo me se andasse Marco ad allenare si divertirebbero anche, no? Perché tu andresti lì, gli diresti fate fioi quello che volete, no? Però poi fine partita, dai che facciamo la cantata insieme, no? E avanti. No, la Juve, la Juve, lo squadrone. Dopo il calcio champagne. No, io penso che sono d'accordo con qualsiasi, fuori che io. Cioè io non devo. Ma con che tattica, ad esempio, tu la mettesti in campo la Juventus? Una sonata in La minore o 5-4-4? Tu saresti più o meno come... Partire sempre avvantaggiati. Sì.
come il famoso 5-5-5, Sì, no? perché devi dare tatticamente, devi mettere in difficoltà psicologicamente Sì, l'avversario. esatto. Gemma, ti vedo... Volevo dire che è già attivo il nostro numero per messaggi WhatsApp, messaggini, qualunque cosa i nostri amici ci vogliono comunicare, fare dei saluti, insomma dire qualunque cosa. C'è Ilenia che dice: ciao, qua gli uomini vogliono sapere le misure della valletta e soprattutto il cellulare della valletta. Poi forza Fontana Fredda, e io volevo cogliere l'occasione prima di lasciare la palla a Zara per salutare Filippo che ieri ha giocato la sua prima partita con i pulcini del Fontana Fredda. Sì. Ecco. Ha vinto? Non lo so, ma sono stati bravissimi. Ma Poi poi ho non la ti foto, se ne- è bello come il sole. Filippo ha, insomma, piccolo, un pulcino. Sì. E gli mando un grosso bacio. Sì, poi voglio dire, a quei livelli di pulcini chi se ne frega del risultato, l'importante è che si divertino. Si divertano. La palla bollente. Sì, la palla bollente a te adesso, ti ha chiesto le misure. Ma Piedi? scusami, le misure di scarpe? Non Non capisco. so, gli uomini vogliono sapere le misure, c'è Le scritto, non ha misure? specificato. Allora, sei La alta? scarpa da ginnastica 38 col tacco 39 perché si gonfia un po' il piede dopo Ecco, un'ora, due. perfetto, abbiamo anche... Abbiamo anche la descrizione del perché, no? Ma ad esempio, Alessia, anche tu devi avere un numero più grande di scarpe quando metti i tacchi alti come quelli che hai oggi? Sì, Tocca. Milena, tu? Tu Pier Giorgio quando metti i tacchi, quando vai la sera a fare qualche seratina particolare? No, le sopporto abbastanza. Sopporti Io ho i abbastanza? tacchi interni come il nostro Ma tu ex. con quel piedone che hai, trovi scarpe coi tacchi? Eh beh, me le faccio fare su misura. Come Lo so. per i Hilton, Come per i che al Hilton? 42 anche lei se le fa fare a misura. Per i Hilton guarda due? Sì. Siamo sicuri che è una donna? Dio. A parte che oramai il mondo è talmente trasversale che no, vale tutto per Giorgio. Certo. Certo, insomma, noi siamo però della vecchia guardia, no? Sì, sì, noi siamo della vecchia scuola. Della vecchia scuola. Almeno io, poi tu non lo so perché... Ma io anche, frequentando sai, il oramai mondo alla mia età delle dove che vado, televisioni. cioè, voglio dire, alla mia età si rimane sulle cose certe, no? Non si lascia mai la strada vecchia per quella nuova, diciamo i vecchi. Allora, abbiamo due giochi anche questo pomeriggio, il 3 su 3. 3 su 3 vuol dire dovete indovinare assolutamente le tre partite con risultato preciso che adesso vedrete in sovraimpressione, ovvero sia Unione Arzignano Triestina, Sacilese Union Ripala Fenadora e Charlis Muzzane Zaule Raduiese. Siamo scesi fino in eccellenza quest'oggi. La settimana scorsa una persona aveva indovinato le tre partite, solamente che ha sbagliato dove comunicarcelo, perché si può mandare le vostre previsioni sul numero che è il 348 294 7672 da quando comincia la trasmissione. Invece questo amico ci aveva mandato il risultato all'1:46, 13:46. Purtroppo non abbiamo potuto autorizzare questa vittoria. Lo stesso amico ha giocato anche all'1x2, ovvero sia il gioco 1x2, dove è più facile perché basta azzeccare il risultato 1x2, gioco che eccolo qua. Azzeccate, quindi lui vince le 6 bottiglie di vino della settimana scorsa, di nuovo in palio come vedete qua davanti a noi, 6 bottiglie di vino, 3 di Montepulciano e 3 di Chardonnay, grazie al Pascià. Le partite come avete visto sono Genoa-Lazio, mi sembra di ricordare, e Roma, non mi ricordo cosa. Col Cagliari. E Roma-Cagliari, sì, in pratica abbiamo preso le due squadre della capitale, anche perché oggi pomeriggio si giocano, pensate voi, su quante partite sono da capitale? Allora, praticamente... Ben 3 partite oggi pomeriggio. Sì, perché praticamente viene super spezzatino di Serie A, Sì. visto, tu dirai, ogni tanto quando giocano le partite di Europa League, il regolamento, insomma la Lega Calcio, sappiamo si inventa queste cose, di giocare di lunedì le partite, ma attenzione, questa settimana ci sarà il turno infrasettimanale, dunque martedì, mercoledì e giovedì ci saranno le partite del turno infrasettimanale, Benissimo. il primo stagionale, tanto l'Udinese giocherà giovedì Bene. a Roma con la Lazio, e poi non giocherà domenica, ma bensì con il Parma in casa al Friuli giocherà appena lunedì alle 19. Benissimo. Le ricordiamo le partite? È splendido. Ecco, allora alle 15 seguirete con noi Genoa-Lazio, Roma-Cagliari e Sassuolo-Sampdoria, alle 18 Atalanta-Fiorentina e Udinese-Napoli, e alle 20:45 Palermo-Inter e Torino-Verona. Un delirio totale, secondo me, una roba simile. Non abbiamo detto il premio del... no, andiamo prima, poi ribadiamo il 3 su 3, ovviamente il premio. Prego Gemma. Sì, allora sono arrivati un po' di messaggi. Un saluto a tutti e un particolare ringraziamento a Vincenzo che sta organizzando da solo un super evento come Luppolo in Piazza. Bravo anche GP. Luppolo in centro. E si chiama lui ha detto in piazza, vabbè. Ci vediamo dopo al bar per la degustazione, firmato Fabio 0434, adesso ho capito anch'io chi è. No, allora, visto che hai avuto anche una citazione dalla Gemma dello 0434-2, perché l'ho detto anch'io, quante bottiglie dopo Vincenzo? Ma io direi
Tante. Vieni anche tu dopo la degustazione, Omar. Non lo so, vediamo come siamo coi tempi. No, perché se arriva Omar è finita. No, anche perché... già io non si scherza, poi se arriva anche Omar. No, poi c'è anche Maurizio con me. A posto siamo. Siamo a rimorchio. Ci bastano le citazioni. Poi. E poi, oltre ai soliti complimenti per la trasmissione, oggi vorrei mandare un forte abbraccio ai genitori e a tutti quelli che hanno conosciuto Riccardo, il giovane calciatore del Tamai. Un saluto anche a voi, un po' più triste del solito per un ragazzo che non c'è più, firmato Edo Di Bruniera, che poi ci invia anche i suoi risultati, insomma, per il gioco stanno già arrivando un bel po' di risultati. E a proposito di risultati, se vogliamo appunto ricordare, siamo qua per quello. Ricordare il nostro terzo tempo. Il nostro terzo tempo. Quindi ci colleghiamo con Peta Peta Peta, Roby Visintin. E via, allora si scende di una categoria, andiamo in eccellenza, ma che eccellenza, perché andiamo a Monfalcone, dove quest'oggi il Monfalcone affronta il Lumignaco. Roberto, buon pomeriggio intanto. Ciao, buon pomeriggio a voi. Intanto scusatemi, ma volevo collegarmi con quello che avete detto un attimo fa, e da parte nostra, di tutti i tifosi, ci associamo alle condoglianze a tutto il Tamai e ai genitori naturalmente del nostro amico. Di Riccardo, sì. Purtroppo sono cose che non dovrebbero succedere, noi l'abbiamo provato tanti anni fa con 3 nostri giocatori, è una cosa devastante, soprattutto per chi fino alla sera prima si è cambiato spalla a spalla con lui. Sì. Purtroppo sono cose che succedono, non dovrebbero succedere. Allora, ieri, dopo ascolteremo il nostro amico che ci cura la promozione, di cui adesso purtroppo mi sfugge il nome. Ieri c'erano voci che quest'oggi forse il Lumignaco si presentava a Monfalcone con un altro mister. Tu ne sai qualcosa? Guarda, io ho letto ieri sera la stessa cosa su vari siti, che però alla fine non sembrano non corrispondere alla verità, in quanto Fedele è seduto in panchina del Lumignaco. Quindi ho chiesto un attimo fa proprio a 2 loro dirigenti se è confermata la voce appunto di dimissioni o di un esonero, invece mi hanno detto che è regolarmente seduto in panchina. Quindi da questo punto di vista il mister Fedele farà da scudiero contro la nostra squadra. Certo. Allora, ricordiamo, visto che stiamo parlando di eccellenza e sei con noi in diretta, che ieri in anticipo si è giocato, se ci favoriscono la schermata delle partite della regia, ringrazio, Tolmezzo Carnia Gemonese 1-0, quindi il Tolmezzo Carnia, diciamo che per il momento, allora, vediamo direttamente la classifica, Gemma, per cortesia, lasciamo stare al momento tutte le partite, vediamo la classifica aggiornata dopo l'anticipo di ieri. Eccoci qua, il Tolmezzo Carnia con una partita più naturalmente, ma va in testa insieme al Vesna, al Ciaris Muzzane, e appunto Tolmezzo Carnia a 6 punti, e voi siete lì attaccati a 4 insieme al Cordenons e al Lumignaco. Sì, quindi diciamo questi 4 punti sono frutto di una partita per tanti versi sfortunata, in quanto durante la partita abbiamo preso 5 legni, 2 salvataggi sulla linea, però dopo alla fine abbiamo pareggiato al 92esimo, quindi abbiamo un punto in più e alla fine secondo me non 2 punti in meno, perché al 92esimo è sempre difficile recuperare una partita che era nata con i peggiori auspici. Certo. Senti, quest'oggi giocate con Lumignaco che al momento, vabbè, dopo 2 partite e basta, è comunque a pari punti in classifica. Come pari punti con noi, sì, come affrontate questa sfida? Scendete in campo ovviamente per vincere o avete un po' di timore? Diciamo la nostra squadra è stata costruita con l'intento di cercare di vincere, si sa che si gioca in 11 contro 11 e quindi non è mai facile, come appunto la partita di domenica ha dimostrato. Oggi dobbiamo fare a meno del nostro portiere titolare, che è stato squalificato per una somma di ammonizione la scorsa domenica. Per quanto riguarda il resto della squadra, l'11 quasi titolare, o quello che ha giocato sempre, a parte Bardini che scende in campo a fianco a Gode e a Seanovatti al posto di Bertoni. Per quanto riguarda l'altra squadra, mi sembra di leggere una squadra abbastanza giovane, con 2,96 in campo, Russo e Del Riccio, squadra che sta facendo bene perché appunto ha 4 punti, quindi non ha mai perso in campionato, e quindi sarà una squadra da affrontare con le molle, come sempre. Va bene Roberto, ti ringrazio di questo primo collegamento, naturalmente per tutti gli aggiornamenti, linea aperta, quando vuoi ci chiami. Senti, come siamo messi oggi col terzo tempo lì da voi?
terzo tempo adesso è quasi esclusivamente organizzato dal club Furgone delle Meraviglie. Sì. Volevo solo segnalare così un piccolo, ieri sera abbiamo fatto sai che noi non ci facciamo mancare praticamente niente. Conosco. No? Tu hai visto su Facebook le nostre foto lì del gruppo dei Caregoni, sì, che sono una spiaggia o delle secche, diciamo, davanti alla spiaggia di Monfalcone, dove ci troviamo regolarmente tutti i fine settimana, quelle 20, 30, 40 barche, e ieri si sono portati tutti i componenti su per le Alpi, quindi dalle parti di Opicina, a fare una festa così, tanto per gradire. Sì, per passare quindi queste 2 orette. saluto tutti i componenti di questo gruppo. Certo, bene. Sai il menù? No, questo non lo so. Guarda, sono entrato in campo, ho fatto altre robe meno che arrivare fino al chiosco, per fortuna. Per fortuna. Senti, siccome io e Gemma, quando venivamo a Udine da Pordenone in macchina, e le ho detto, guarda che il primo anticipo che c'è, siamo in botta dura a Monfalcone. Quando è il primo anticipo, Robby? Sono sincero, non te lo so dire. Benissimo, non è male, ottimo. Devo dire, perché noi abbiamo già tre partite già considerate come anticipi. Una sarà quella col Charlin, una sarà quella con il Vesna, adesso momentaneamente dimentico la terza, però sono già previsti sia l'andata che il ritorno gli anticipi. Certo. Appena ho notizie o quantomeno avremo i libretti con il calendario, vi comunico il tutto e ve lo so dire. Ci prendiamo avanti, stiamo una settimana in Ramadan e poi veniamo a Monfalcone. Ma assolutamente sì. Attenzione che potrei esserci anch'io. Gravissima! GP e Omar insieme, guarda che è una tragedia. Anche perché come responsabile, tra parentesi, va bene. dovrei essere. Ok. Esatto. Va bene, ci sentiamo dopo. Giovanni, ti aspettiamo, d'accordo? Assolutamente, lo sai che appena posso vengo. Grazie a Roberto Visentini per UFM. Grazie, UFM Monfalcone. Dunque, se non ci sono altri collegamenti, io volevo chiedere ad Alessia quanto ti piace il calcio. Vedo che stai fremendo sulla sedia, non vedi l'ora che cominci questa partita. In questo momento c'è Sassuolo-Sampdoria sullo schermo. Vedo proprio che è un amante del calcio sviscerata. In realtà non ne capisco niente. Benissimo, ma qual è lo sport che ti piace? Oddio, preferisco la palestra, sinceramente. La palestra? Sì. Quindi ti piacciono i bodybuilder o ti piacciono i ragazzi normali? Mi piacciono i ragazzi normali, però qualche muscolo ogni tanto ci sta. Benissimo. Perché fai quella faccia, per Giorgio? No, non posso che condividere, insomma. Sì, perché tu sei... No, perché giustamente il fisico curato, ma senza estremizzare, no? Qualche riferimento assolutamente casuale. Beh, ovvio, non c'è la dubbio. Ovviamente che sei è sempre un piacere averti una donna di riferimento per tutti noi maschili. Ma vedi, io quando ho amici come Vincenzo è difficile avere un bel fisico, perché ti portano sulla cattiva strada. Già in Friuli è difficile, no? Perché questa regione è una regione, Marco, una regione difficile da vivere, Friuli Venezia Giulia. Ma fai a lui questa. E dopo arriviamo anche a lui, no? Anche Luca, ovviamente. No, Franco, scusami. Ci sono muscoli e muscoli, chiaro, quelli che si vedono e quelli che non si vedono. Per cui lascio a voi l'interpretazione. Lui tende a nascondere. Anche perché la nostra amica Anna, mi sembra, bene, vedi che mi ricordo se te l'avevo scritto, ne sa qualcosa di quello che succede in Friuli Venezia Giulia, visto che tu sei in uno dei posti più belli, più caratteristici di Pordenone, del Barbacco. Un posto dove si vende soprattutto, si cura soprattutto l'aspetto enologico. Esatto, quindi vino a manetta. Esatto, diciamo che tendiamo a restare in Friuli con i prodotti che vendiamo e curiamo molto anche l'aspetto della birra, motivo per cui abbiamo deciso di aderire, diciamo, all'iniziativa di Vincenzo. Certo. Sì, in effetti io da barista posso dire che sono diventata barista perché da buona friulana perfetto, hai detto unisco l'utile al dilettevole, no? Invece vado lì, già che prendo anche 4 soldi, oltre che ovviamente, perché poi è vero, lavorate ma vi divertite anche, perché soprattutto al Barbacco c'è proprio compagnie di quelle molto divertenti. Prego Gemma, poi andiamo da Milena. Sì, no, c'è un messaggio e poi c'è anche un altro inviato. Benissimo. Ecco, allora, ciao, un saluto a Vincenzo, grande persona, grande amico, grande professionista. Ma paga poi tutti questi complimenti o no? Comunque complimenti per l'iniziativa. Ciao dallo chef, Riccardo nel cuore e direi Zara Vita TPN. Ecco.
Vedi? Sì, perché poi, tra parentesi ovviamente, ma dopo ne parliamo con calma, dopo il prossimo collegamento, il pubblico a casa e i nostri ospiti dovranno votare la performance, che bella parola, performance, di Zara come mia aiuto. A me non piace Valletta, mi piace conduttrice, aiutante, ma Valletta mi sa tanto una roba. Prego. Ecco, poi c'è in collegamento per noi, per Castres-Pen Alto Vicentino, Riccardo Riem. Allora, Riccardo Riem, che ieri si è perso purtroppo per lui, perché hai perso veramente l'ABC del calcio, Pordenone Giana, quindi torniamo in Lega Pro perché a Monza Real Vicenza ha pareggiato, quindi Real Vicenza Monza 1, Real Vicenza 1. Durante la settimana, quando io vi spiego un retroscena, no? Durante la settimana noi decidiamo dove mandare i nostri inviati, i collegamenti, eccetera. E questa settimana ho detto, ma non siamo mai andati a Monrupino, chi vuole andare sei tu proposto, vado io a Monrupino perché c'è anche dalle rive, perché oggi c'è Castres-Pen Alto Vicentino, che magari gli facciamo un'intervista, che speriamo vada meglio di quella dell'anno scorso, se ci sarà. Pronto? Intanto buongiorno a tutti, buongiorno agli ospiti. Riccardo. Sono stato 20 minuti adesso a chiacchierare con il presidentissimo. Che si toccava, no? Perché ogni volta che vai a vederla tu non vince mai. No, si vince. Tra l'altro sempre simpaticissimo, sempre molto disponibile. Mi ha già detto che nell'intervallo mi dà la disponibilità di parlare con lo studio, quindi perfetto. Prepara qualche bella domanda pepata. Sì, ne farà la Zara. Mi ha detto che comunque quest'anno hanno cambiato 20 giocatori e ti dico solo che tra i 20 c'è anche un certo Cabine che ha ammazzato il Lecce 2 anni fa nello spareggio con il Carpi e Cabine è in panchina, quindi ti dico solo che uno così sta in panchina. Che razza di squadra ha quest'anno l'Alto Vicentino. Comunque ho anche il presidente qua del CRAS a mio fianco, solamente che ha detto che anche la scaramanzia parla o alla fine del primo tempo, adesso vediamo. Vediamo, perché sarebbe bello un siparietto con Dalle Rive e Kochman, sarebbe bellissimo. Guarda, no? Se riesco li metto in contatto tutti e due, dopo ve li passo in diretta. Aspetta che c'era Omar che doveva fare un intervento. No, volevo soltanto, dimmi. Riccardo, intanto buon pomeriggio anche a te. Senti, mi raccomando il potenziometro, Il potenziometro? Mi raccomando il potenziometro. Ascolta, tra poco noi avremo in diretta anche Moreno, uno dei responsabili del Pordenone Club. Facciamo un salto a ieri che tu non c'eri, mai facesti scelta più giusta di non esserci. Hai avuto novità sulla posizione di Zauli, perché si mormorava tante cose questa mattina a Pordenone. Ma per il momento rimane saldamente sulla panchina Zauli. Vediamo se stanotte il presidentissimo Lovisa deciderà altrimenti. Io sarei dell'idea di mantenere l'allenatore anche per dargli un attimino un po' di fiducia, perché i giocatori, avevo sentito qualcuno, devo dire la verità, che sono con lui, chiaramente forse c'è da fare qualche altro inserimento, anzi sicuramente c'è da fare qualche altro inserimento per poter cercare di avere un campionato un po' più facile tra virgolette, perché non sarà facile sicuramente, però insomma almeno portarci a metà classifica e dopo giocarci insomma la salvezza alle ultime partite. Comunque io pensavo che mi dicessi che peccato che hai perso la partita della Juve ieri con il Milan, però insomma va bene anche il Pordenone, insomma dai, in questo momento. Ma voglio dire, da quello che io non l'ho visto a Milan-Juventus, ma a parte un primo tempo, secondo tempo mi hanno detto che non c'è stata storia. Non c'è stata storia, in effetti anche a me hanno detto, purtroppo non sono riuscito a vederla, se non a sprazzi dopo, comunque insomma. Bene, comunque qua, tornando al campo, è iniziata in questo momento la partita. Benissimo. E casomai al prossimo collegamento vi darò informazioni. Gli aggiornamenti più tardi, esatto, qualsiasi cosa succede ti colleghi con noi. Allora, ringraziamo da Monrupino per Castres-Pen Alto Vicentino il nostro Riccardo Riem. Allora, Milena, parlavamo di vino, no? Da quella parte, perché lì è un tipico punto di ritrovo friulano, come dicevi anche la città di vini. Invece al Morenita, ecco perché anche sei qua oggi, non c'è tanto vino che gira, o sì? Da te forse girano più cocktail, cose caraibiche, giustamente è quello lo stile, no? Intanto vi ringrazio per l'invito, è sempre un piacere stare qui. Grazie a te che sei venuta. Approfitto di questo invito per annunciare che il Morenita
bar, il nuovo Morenita si è trasferito a Tavagnaco in via Nazionale, proprio qua vicino a voi. Ma basta scendere le scale, 50 metri a piedi e andiamo a trovare Milena. Praticamente in linea d'aria. Al primo piano, e abbiamo voluto creare questa location del tutto caribegna, abbiamo creato tutto l'ambiente caribegno per dare un miglior servizio a nostra gentile clientela. E approfitto per dire che proprio questo venerdì 26 di settembre a partire dalle ore 18 ci sarà un'inaugurazione del nuovo Morenita, ci sarà tanto stuzzicheria caribegna, musica caribegna, rumba fino a tardi. Ragazza caribegna, che è quello che interessa a noi. Io ci sarò. No, ma sai che non l'avrei mai pensato? Nessuno. Tu Marco avresti pensato che Omar non va? Mai, vedi? Mai. Cosa che mi passa Lo sai che noi cronisti di provincia dobbiamo essere sempre sul pezzo. Perché poi è anche, oltre all'apertura dell'attività commerciale, è anche una cosa di immagine, no? Di notizia. Chiaro. Che qualcuno in questo periodo così, no? Bello, divertente, economicamente vivace, qualcuno investe e addirittura si allarga, perché sarà più grande sicuramente del vecchio Morenita. Soprattutto troverai parcheggio rispetto a prima. Ecco, se non altro quello, il comune di Udine farà meno soldi di multe per divieto di sosta in via l'Europa Unita. Prego Gemma. Sì, GP, volevo dirti che dopo la pubblicità sentiremo di nuovo Riccardo Riem, ma ha segnato l'Alto Vicentino, quindi Cras Repen Alto Vicentino 0-1. Ecco, proprio tempo di mettere giù il telefono. Sì, questa è una corazzata e quindi già il primo risultato che cambia, quindi ovviamente da 5 minuti sono cominciate tutte le partite in Serie D ed anche in eccellenza. Noi cercheremo di darvi nella nostra possibilità più velocemente, ecco. E c'è anche un altro risultato cambiato, perché il Belluno è andato in vantaggio con il Mezzocorona, quindi subito pronti via. Due risultati cambiati, proprio le due capoliste, no? Perché il Belluno è capolista insieme al Bianco Scudati Padova. Belluno Mezzocorona 1-0, Cras Repen Alto Vicentino 0-1, vediamo velocemente se è cambiato qualcos'altro. No, sembra che ancora il Bianco Scudati Padova siano sullo 0-0 insieme a Mori Santo Stefano. In Serie A mi sembra che tutto tace. Sono appena iniziate, ci gioca circa 6-7 minuti, ancora 0-0 sui 3 campi che seguiremo questo pomeriggio. Che sono i 3 campi? Aspetta, cosa dice la Zara? È difficile. 18 di oggi. No Stella, siamo in diretta e quindi sono quelli delle 15. Genoa, Lazio, Roma, Cagliari, Sassuolo, Sampdoria. Perché tu sei una ragazza avanti. Dove gioca il Sassuolo? Dove gioca il Sassuolo? Sassuolo, no, gioca a Reggio Emilia. Reggio Emilia, sulla Transpadana c'è il campetto pronto. Allora, adesso c'è la pubblicità, forse, mi dite di sì, va bene. Allora, ci fermiamo per pochissimi istanti, mi raccomando, rimanete lì, perché solamente grazie alle aziende che vedrete in questi messaggi pubblicitari che noi riusciamo ad andare in onda, e soprattutto io, Marco Costantini, riusciamo a non morire di fame. Allora, la pubblicità è vero? Cosa fondamentale. Ci vediamo tra poco, grazie. Un nuovo spazio dove la donna si veste con amore. Miotto Donna, le nuove linee, i nuovi colori per una nuova stagione di moda. Miotto Donna, e solo in questo periodo offerta promo su tutta la nuova moda, sconto del 20%, dove la donna si veste con amore. Miotto Donna, Azzano Decimo. È arrivato il momento, i fotografi sono pronti, la nuova Miss è... Se i sogni esistono, i sogni esistono per tutti. Una manifestazione unica, 10, 11, 12 ottobre, Luppolo in centro, nel centro storico di Pordenone. 40 esercizi pubblici ti invitano ad un percorso del gusto unico, varie specialità di birre europee abbinate ad arte, e poi i cantanti itineranti, il Vespa Club Porcia e tante occasioni di divertimento. Luppolo in centro, nel centro storico di Pordenone, un'esperienza unica. Pascià! A Pordenone c'è una grande novità. Nuovo Pascià, via Galilei, laterale Viale Venezia. Un ampio nuovo Pascià con pizzeria, sala biliardi, le nuove VLT e le più moderne slot. E con tante sorprese. Nuovo Pascià, ex Mr. Paul.
Questa volta sono 5 appuntamenti immancabili. Oktoberfest, la cerveseria, da giovedì 18 a lunedì 22 settembre, ogni sera sotto un grande tendone, il menù in vero stile bavarese, 5 serate con 5 concerti diversi e anche un piatto speciale per tutti i vegani. Domenica 21 settembre, Oktoberfest sarà aperta dalle 12. La cerveseria, dal 18 al 22 settembre, ritorna Oktoberfest, Viale Madonna di Rosa, San Vito al Tagliamento. I fratelli Bozzetto da oltre 20 anni offrono i più ampi servizi legati al settore tecno-immobiliare. Un'attività completa nel campo dell'edilizia, dalla progettazione architettonica alla costruzione e vendita diretta di mobili civili e industriali. Bozzetto, in via Tomate 2 a Pescincanna di Fiume Veneto. Per un momento unico, importante, la perfezione e lo stile nel tuo total look. Paolo Miotto, stile italiano. L'uomo, la cerimonia, gli invitati. Per la tua occasione importante, tante proposte, tante idee eleganti, originali, dinamiche. L'uomo e la cerimonia. Per tutti gli invitati, un'occasione unica per scoprire la più bella moda uomo. Il total look unico in perfetto stile italiano. Paolo Miotto, stile italiano. Via 25 aprile 1, in centro, ad Azzano Decimo. Vai. Eccoci. Eccoci. Tornati? Vai. In onda. In onda. Ok, rientrati subito, cambia un risultato in Serie A, quindi... La Roma ha appena fatto gol. Sì, ha segnato di destro, ha segnato di destro. Di sinistro. Col sinistro ha segnato destro o ha segnato destro col sinistro? Segnato destro col sinistro. Ha segnato destro col sinistro, che sai chi è destro, no? Quello che sta a sinistra. È quello che ha segnato, si chiama destro, che ha segnato però di sinistro. Bravo. Ecco, bravo. Quindi anche per il nostro gioco 1x2 c'è anche appunto la partita della Roma col Cagliari, quindi in questo momento è 1, mentre invece l'altra partita che riguarda la Lazio ovviamente è X. Ci colleghiamo con Morrupino dove sentiamo gli aggiornamenti, l'Alto Vicentino subito in vantaggio. Voglio dirti però, caro il mio Riccardo, che anche il Belluno ci ha subito messo il golletto al mezzo corona, quindi vanno via a braccetto. Ah, bene. No, qua pronti via c'è stato... Oh, porca miseria, c'è stata pronti via gol di Rovereto dopo 40 secondi, l'Alto Vicentino è passato subito in vantaggio, ha avuto subito dopo anche un'altra grande occasione con Peluso, con una gran botta da fuori che il portiere è riuscito a mettere in angolo. C'è da dire anche però che il Crash con Spetic ha avuto l'occasione di pareggiare subito dopo 2 minuti con una bella azione con cross, eccolo, ha pareggiato in questo, annullato il gol al Crash, a Slogar, perché c'è stato un gol di testa su un calcio d'angolo e gli ha annullato il gol perché probabilmente ha fatto leva su un giocatore dell'Alto Vicentino che adesso è rimasto per terra e quindi l'arbitro ha annullato il gol. Nel frattempo ti blocco Riccardo, cambia un altro risultato, a draw va in vantaggio l'Union Pro, quindi draw 0, Union Pro 1. No, comunque sicuramente è una bella partita, l'Alto Vicentino ha fatto subito capire l'intenzione che aveva qua di portare a casa i 3 punti e si vede subito che comunque è una squadra molto, molto determinata e molto tosta, però bisogna dire che il Crash tra questo gol annullato e l'azione di prima ha controbattuto subito la prepotenza dell'Alto Vicentino. È sicuramente una bella partita interessante perché sono già state 3 occasioni da gol, quindi speriamo che ci siano tanti anche per il pubblico, folto pubblico che c'è qua in tribuna. Comunque il risultato in questo momento è Alto Vicentino 1 e Crash 0. Grazie Riccardo, nel frattempo Zara anche in Serie A. Abbiamo visto esultare il giocatore della Roma che ha fatto il secondo gol nei confronti del Cagliari. Quindi Roma 2, Cagliari 0. Un bel gesto quello di Florenzi che è andato a salutare, pensate, la nonna. La nonna in tribuna. Adesso vediamo se l'arbitro... è automatico. Forse anche espellerlo, perché è uscito dal campo di gioco senza chiedere permesso. Di solito, a livello di regolamento mi sembra che sia espulsione. Perché te l'ho già detto la settimana scorsa. Prego Gemma. Sì, abbiamo adesso in collegamento per Antonio Stella per Sacilese la Fenadora che ancora non abbiamo sentito. E allora collegamento col 25 aprile a Sacile, buon pomeriggio Pier Antonio.
Buon pomeriggio a te Giovanni e ai tuoi ospiti. Grazie. Qui a Sacile dopo circa un quarto d'ora dall'inizio del primo tempo è stato ancora 0-0, proprio pochi secondi prima di entrare in collegamento, prima vera occasione degna di nota a favore della Sacilese con Grion che entra in area dal vertice sinistro e spara in diagonale con De Carli, il capitano dell'Unione Ripa, bravissimo a respingere con i pugni. In precedenza niente da segnalare, due squadre che si affrontano qui oggi appunto il 25 aprile con prospettive di alta classifica. Come sapete insomma Unione Ripa è una delle squadre che sulla carta si annuncia tra le pretendenti ai playoff, per cui una diretta concorrente della Sacilese. Qualche sorpresa in ottica formazioni, quantomeno nelle file degli ospiti, visto che è in panchina Sandro Andreolla, un po' l'uomo più carismatico e che ha atteso per i suoi trascorsi a Pordenone e Tamai qui a Sacile. In panchina anche l'ex sacilese Gianmarco Brotto, ma lui già si ventilava questa ipotesi a causa dell'infortunio rimediato domenica scorsa contro la Clodiense, mentre per quanto riguarda la Sacilese formazione annunciata, ovvero lo stesso 11 di partenza di domenica scorsa al Rocco di Trieste. Bene, allora Piero Antonio, come al solito le nostre linee sono aperte nell'eventualità, che noi ci auguriamo ovviamente, che la Sacilese continui il percorso interrotto l'anno scorso, cioè vincere ed arrivare nelle prime posizioni. Grazie Pier Antonio, a più tardi. Grazie a te. Grazie mille. E dunque sono le 15:17 in Serie A parte la Roma, cara la mia Zara, che è Roma-Cagliari, ribadiamo che è 2-0. Gli altri due risultati sono in pareggio, ovvero sia Sassuolo-Sampdoria 0-0, Genoa-Lazio 0-0. Benissimo, Gemma. Abbiamo il nostro ultimo inviato della giornata, diciamo, Sì. da sentire Tiziano Turchette per San Vitese Torre. E allora buon pomeriggio agli amici di San Vito, che invece niente da fare. A San Vito cadono le linee facili. San Vitese che non è partita benissimo in questa nuova esperienza, purtroppo in eccellenza dopo 20 anni di Serie D, partita un po' zoppicando, e vediamo appunto oggi col collegamento che abbiamo voluto stabilire per questa partita, ovvero sia San Vitese che gioca col Torre, quindi un derby San Vito-Pordenone. Torre, ricordiamolo, è un quartiere di Pordenone. Allora, non ha ancora parlato Franco. Franco, raccontaci qualcosa. Io sono venuto qua perché l'ho chiamato io. Perché l'ha chiamato Omar. Domenica pomeriggio hai detto non so cosa fare. Il redattore dell'Isontino, ci tengo a dire che la prossima settimana c'è Gusti di Frontiera, questa grande manifestazione reclamizzata su tutti i giornali e anche credo e penso in questa TV, questa emittente. Noi saremo presenti con l'associazione dove presenteremo i nostri prodotti, che sono prodotti che derivano da piccole aziende diciamo che non hanno l'opportunità di entrare nella larga distribuzione, e cercheremo di fare del nostro meglio di far sì che il prezzo e la qualità corrono a braccetto, insomma, sperando di avere il successo minimo che abbiamo avuto un anno fa. Gusti di Frontiera è una bella manifestazione, mi sembra, no? Sì, noi siamo il secondo anno che partecipiamo, quest'anno saremo in Piazza Vittoria, per cui un posto diciamo migliore a quanto avevamo l'anno scorso, per cui puntiamo a un successo minimo quello dell'anno scorso o addirittura migliore. Perfetto, vediamo se c'è un collegamento, Franco, e poi riprendiamo. Sì, Tiziano non l'abbiamo recuperato per problemi di batteria, credo. Benissimo. Ecco, però abbiamo il collegamento con Mauro Lizzi per il punto sulla promozione. Benissimo, allora buon pomeriggio caro Mauro, e ben ritrovato per ora telefonicamente. Da domenica prossima spero che sarai nostro ospite. Allora, ieri si sono giocati, per quanto riguarda i due gironi di promozione del Friuli Venezia Giulia, degli anticipi che voglio appunto ribadire. Flumignano calcio 3-2 per quanto riguarda il girone A della promozione, invece nel girone B si sono giocate due partite. Il Sevegliano è andato a espugnare il campo del Cervignano, del Pro Cervignano, per 1-0, e il Comunale Gonarsa ha fatto faville, no? Perché è andato a San Giorgio con la San Giorgina a vincere per ben 4-1, diciamo una partita che da Gonarsa sono andati a piedi a San Giorgio di Nogaro, no? Più o meno. Assolutamente sì. Sono lì. Allora, diciamo che secondo me diciamo, il campionato fa fatica a esprimere i suoi valori, penso in particolare, appunto, dobbiamo ancora digerire i rimescolamenti estivi, nel senso che in particolare nel girone B 2 ripescate, l'Oltre
Giaule, ha fatto sì che ci sono ancora degli equilibri da ricercare, per cui si sgomita davanti, non si capisce ancora bene chi è che sarà il favorito, quindi ha cercato il Cervignano di proporsi e ieri puntualmente c'è stata la smentita, nel senso che il Sevigliano ha fatto il colpaccio al Cervignano. Stessa cosa dicasi sotto, perché poi insomma ci sono diverse squadre ancora magari attardate come la Juventina, che ha cambiato molto, ma penso che possa e debba assolutamente riprendersi, e quindi direi che bisognerà aspettare ancora qualche domenica per vedere i reali valori. Bene, altre cose riguardo alle partite che si giocano oggi, qualche notizia? Ecco, diciamo che per quanto riguarda oggi penso che ci possa essere in particolare nel girone A, insomma stiamo valutando questa che più o meno a sorpresa, il Fagagna che si trova in testa, ma ripeto, lì ci sono altre le partite, le squadre che dovrebbero essere, diciamo, candidate alla salita. Senz'altro insomma ci sono certe squadre in difficoltà come l'Arianese, come il Brian, che aveva cambiato molto, come ogni anno ha ambizioni di medio-alta. Senz'altro insomma da prendere nota questa vittoria del Flumignano, che ogni anno in difficoltà fa sempre miracoli, nel senso che riesce sempre a ripartire nonostante le difficoltà, insomma, di una squadra di un paese piccolo, e si trova già a 5 punti imbattuto, per cui insomma anche qui ne vedremo delle belle, ecco. Ripeto, io insisto per arrivare nel girone A, vedo Rivignano, Flaiban e il Fiumevania un gradino sopra, e penso che alla lunga verranno fuori, però poi insomma ogni anno ci sono le sorprese, per cui anche qui insomma penso che si debba aspettare qualche settimana prima di vedere i valori. Avevamo detto delle difficoltà anche del Diana ripescato, e puntualmente domenica scorsa siamo stati smentiti, vediamo oggi se il Diana saprà così confermare il risultato di domenica scorsa, tenendo anche conto che sulla carta potrebbe essere uno scontro diretto per la zona salvezza. Mauro, scusi, sono Omar Costantini, volevo chiederle, anche in questa stagione ci sarà la differenza fra il famoso girone di ferro, cioè quello Pordenone-Udine, rispetto a quello Friuli-Orientale-Isontino-Trieste? Proprio per i discorsi che dicevo prima, io penso di sì, perché ripeto, l'evoluzione degli pescati ha portato a togliere dal girone B l'Oltre, parte del Vesna che ha vinto il campionato, e lo Zaule, quindi faremo fatica a vedere insomma squadre di livello, anche se poi insomma tutto lascia il tempo che trova. Nel calcio a volte c'era una statistica che girava anni addietro dove si parlava di da un girone all'altro un centinaio di gol di differenza, ma questo non vuol dire niente, perché poi c'è stato un periodo in cui si parlava bene del girone A, e poi quando si incrociava i play-off andava a finire che li vincevano quelli del girone B. Per cui, perché hanno più tempo di allenarsi, no? Diciamo, penso che sia un altro tipo di calcio, senz'altro, me lo dicono le diverse squadre che di solito insomma si trovano a giocare a volte da una parte, a volte dall'altra. Parlo del Fagagna, del Sevegliano, della San Giorgina, del Lignano stesso, che una volta gioca da una parte da un'altra. Però ecco, penso si parli di un altro tipo di dire che c'è un livello più alto nel girone A, insomma, secondo me è un po' ardito. Penso che si possa dire che si gioca un po' di più a calcio, non fosse altro perché magari ecco, la moltitudine di settori giovanili presenti nel Pordenonese, ma anche nel vicino Veneto, portano forse a avere doti ai giovani, ai nostri ragazzi che magari devono giocare poi nei dilettanti, avere diciamo così doti tecniche un po' magari superiori. Però ripeto, poi insomma è sempre il campo, ecco. Perfetto. Bene Mauro, ti ringrazio di questo collegamento, come ci sentiamo settimana per la tua partecipazione domenica prossima, così insieme seguiremo il prossimo turno, va bene?
Va bene, a domenica prossima. Grazie mille, salutiamo e ringraziamo Mauro. Nel frattempo in Lega Pro noi aspettiamo un collegamento che mi sembra fosse urgente. In Lega Pro, incredibile a Monza, Real Vicenza va in vantaggio, quindi Monza 1, Real Vicenza 2. Pronto Gemma? Sì, c'è in collegamento per noi Roberto Visintin. E allora vediamo cosa succede a Monfalcone. Giovanni, siamo passati in vantaggio al 19esimo su cross dalla destra di Tomizza. Arriva la palla Bardini che stoppa e tira sotto la traversa, quindi 1-0 per noi, partita sostanzialmente fino adesso almeno dominata, però tiro hanno segnato loro però in fuorigioco. Fino adesso partita dominata, però insomma sempre con dovuto rispetto per gli avversari. Certo, benissimo, grazie, annotiamo al voto il vantaggio dell'UFM Monfalcone. Grazie a Roberto. UFM Monfalcone Lumignaco 1, Lumignaco 0, scusatemi, ci risulta in eccellenza tutto ancora sullo 0-0, facciamo un salto in Serie D dove gli unici tre risultati scusate, cambiati sono Belluno Mezzo Corona 1-0, Draw Union Pro 0-1 e Crassere Peng Alto Vicentino 0-1, per il resto ci danno tutto sullo 0-0, ricordiamo le partite Unione Arzignano Triestina, Bianco Scudati Padova, Mori Santo Stefano, ricordiamo che per il lutto di Tamai è stata rinviata Clodiense Tamai, Giorgione Fontana Fredda 0-0, Legnano Montebelluna 0-0 e Sacilese La Fenadora 0-0 e la promozione anche questa domenica comincia, mi sembra, aspettate prima che dico una sciocchezza, le partite cominciano alle 15 quest'oggi in promozione, quindi riusciremo probabilmente ad avere tutti i risultati e gli aggiornamenti per quanto riguarda sia il girone A e il girone B della promozione. Stiamo cercando di fare il massimo proprio per allargare la possibilità, perché la promozione Omar non la segue proprio nessuno, sì, cioè, no, tra l'altro non è come Bella Monella che segue la D, sì, eccetera, no, comunque eccetera. Giovanni va detto questo, no? Non per farci, sai che noi non siamo abituati a farci incensione, ci mancherebbe, però anche io ieri sera, per dirti, ero a presentare il neonato udinese club Friuli a Corno di Rosazzo, che nasce dalla fusione tra quello di Dolegnano e di Corno, e devo dire la verità, tantissime persone presenti in sala da tutta la zona, insomma, dove arriviamo, sia anche con il web tra l'altro, perché ho scoperto degli amici da Carnia che ci seguono attraverso il web, e un sacco di complimenti, perché mi stanno dicendo veramente siete quelli che fanno una panoramica generale in modo chiaro e trasparente e non di parte. Assolutamente. Adesso faccio un po' di parte perché do una brutta notizia per gli amici che ci seguono da Trieste. L'Unione Arzignano è andata in vantaggio sulla Triestina per 1-0, quindi altro risultato cambiato. Triestina che aveva cominciato abbastanza bene questa nuova avventura con la nuova proprietà, 3 proprietà in 3 anni, veramente a Trieste non so come mai non ci siano imprenditori seri che prendano in mano le sorti di questa gloriosissima società, anche se l'hanno cambiata perché era fallita. Comunque Trieste, lo Stadio Rocco, uno dei più belli d'Italia, non si capisce. E poi invece ho preso un tuono mai visto domenica scorsa in casa con la Sacilese e adesso sta perdendo con l'Arzignano per 1-0, forza Muli, dai, dobbiamo farcela, insomma, la Triestina. Io credo che sia un valore, non so, c'è questo campanilismo, Udine-Trieste, io non l'ho mai sentito sinceramente, anche se sono udinese purtroppo, nel senso buono, doc. Comunque va detto Giovanni, scusa, perché la Triestina per anni, prima che l'Udinese arrivasse ai vertici della Serie A, possiamo tranquillamente dire che la Triestina era molto seguita anche in Friuli, perché Franco e anche Marco mi possono confermare, parecchi tifosi andavano a Trieste allo stadio proprio dalla zona dell'Udinese, quando all'epoca l'Udinese militava ancora nei meandri della Serie C. Poi è arrivato il boom, finalmente l'Udinese si è assestata e di conseguenza noi in questo momento siamo i più, e purtroppo la gloriosa Labarda è lì che annaspa. Quello che non si riesce a capire, no? È come mai una città che fa 300.000 abitanti, 10.000 più, 10.000 meno, comunque lì intorno, è uno stadio clamoroso, perché il Rocco c'è poco da dire. Cioè, ma guarda ad esempio Gorizia, sì. Però Gorizia, un'altra squadra storica che ha dato in Natale a tanti giocatori, guarda dove gioca in prima categoria, non c'è un imprenditore a Gorizia che è interessato ad esempio a investire sullo sport, perché non c'è solo il calcio, ma tutte le altre squadre, anche il basket eccetera, sono tutti lì nelle basse leghe a dover sobbarcarsi e fare ancora portare avanti il calcio. Allora, facciamo un salto nei nostri 2 giochi, vediamo a che punto siamo, grazie Gemma, andiamo a vedere subito il 3 su 3, poi vi do un dato che a me ha un po' spaventato questa mattina in senso positivo, ovviamente ecco qua le 3 partite, vedete Unione Arzignano Triestina in questo momento è 1-0, Sacilese La Fenadora è 0-0 e Charlis Muzzane Zaule Rabuiese, a meno che dalla regia non mi smentiscono immediatamente, anche è 0-0, quindi in questo momento questi sono i 3 risultati. Zara, ma cosa si vince con questo gioco?
Calcio? No, il calcio. Cosa si vince con questo? Non sai niente? Lo so che lo so, sei arrivata tardi e non sono riuscito a spiegarti. Si vince questa splendida asciugatrice Zoppas 7 kg, ci stai anche tu là dentro, talmente grande è. Così quest'autunno, quando sarà... No, perché quest'estate è stata secca, no? Quest'autunno, quando sarà umido, voi buttate tutto lì dentro, non serve neanche, c'è anche la funzione quella non stirare. Dovrò prenderla io. A te piace stirare, Zara? No, infatti Benissimo. prendo tutti gli abiti quelli aderenti in modo tale che si stirino addosso per evitare il problema. Complimenti, stira molto bene. Si stirano anche i miei se li metto addosso tu, che magari facciamo una prova. Perché insomma... Va bene, allora, dicevo, naturalmente potete giocare ancora per un quarto d'ora per quanto riguarda questo gioco, mentre l'altro gioco, l'1x2, dove si vincono le bottiglie di vino offerte dal Pascià Group. In questo momento la partita che riguarda la Lazio, che è Genoa-Lazio e con l'X, invece Roma-Cagliari è già sul 2-0 e quindi il risultato è 1. Dicevo, vediamo se riusciamo a caricare la pagina Facebook. No, comunque potete anche andare a vedere la nostra pagina, che è l'altra domenica il tuo sport in poltrona, che questa settimana ha avuto un'esplosione di visite, perché Zara è qua e può vedere. 12.138 persone sono andate sulla nostra pagina. Anch'io. Anche lei. Ecco, quindi vi ringraziamo. Ovviamente il concorso, la puntata della settimana scorsa, tutto aiuta, però l'anno scorso arrivavamo a 7-8.000, questa settimana siamo arrivati a 12.138 visite, grazie ancora. Gemma. Sì, c'è un messaggio che si ricollega al discorso sul Pordenone e dice: Pordenone in Lega Pro, 100 abbonati e una media di 450 pagati. Sì. Cifre ridicole. Rimanere in D era la giusta realtà che questa società merita. Il professionismo è un'altra cosa. E comunque squadra il gioco da livello amatoriale. Per vedere Pordenone 18 euro. Scusate, ma con 20 vado a vedere l'Udinese in Serie A. Sì, però adesso... Io non sono l'avvocato difensore di Mauro Lovisa, che saluto se ci sta guardando. Allora, 18 euro più 1,50 di prevendita li si pagano in tribuna centrale. Io sono andato a vedere la partita, a me non piace chiedere i permessi, i pass, gli accrediti, mi pago il biglietto, ho pagato 14 euro più 1,50 euro di prevendita, 15,50. È vero che vai a vedere con 20 euro l'Udinese, peccato che vai a vederlo in curva sud in questo momento. Cosa si vede dalla curva sud? Esattamente nulla. Quindi, voglio dire, non possiamo pretendere adesso la luna nel pozzo. È una squadra che è stata appena promossa, neopromossa, come tutte le persone, per quanto siano bravi i dirigenti del Pordenone, qualche errore sicuramente è stato fatto nel creare una nuova formazione. Non dimentichiamoci che mi sembra era più di 20 anni che il Pordenone, perché questa è una Lega Pro, non è una C2, cioè è quella che era una volta la Serie C. Fino alla stagione 77-78 esisteva l'unica Serie C, era sempre, se non ricordo male, 60 squadre, diviso in 3 gironi, c'era il girone nord, centro e sud. Dove ha giocato l'Udinese tutta la vita, l'ultimo anno dove l'Udinese poi stravinse quel campionato, andò su in Serie B, e l'anno dopo il campionato venne ristrutturato con l'introduzione della C2, perché venne, diciamo così, riqualificato il discorso del semiprofessionismo in Italia, come avevamo parlato 2 puntate fa con l'avvocato Mazzarello. Marco, allora noi dobbiamo dare coraggio non al Pordenone, a tutte le squadre che hanno cominciato questo campionato un po' balbettando, un po' zoppicando. Che canzone faresti per, non so, tirar su... Io vado un'altra parte. Tirar su, benissimo, fai quello che ti pare, tanto. Perché, io devo sentire come parte la puntata. Quando prima sentivo, mi piace stare sul classico, parlo di donne, mi piace stare sul classico, io non so gli altri, ma noi qua siamo tutta gente che gli piace stare sul classico. Ecco, questa canzone qua, poi vogliamo anche dedicare a tutti quelli che giocano a calcio, poveretti magari non ce la fanno, perdono, ecco, è di uno che rimane sempre sul classico, povero, no? Però, non so, quando arriva a una certa età devi trovare qualche escamotage, perché non ti si fila più nessuno, nel senso che devi andare da una quota di età a un'altra. Allora uno magari dice, ma mi piacerebbe comunque, la taglio corta, insomma, ecco, e la dico, ecco. Batte il tamburo, batte la tromba, io voglio bene a una pupa di gomma. L'ho incontrata l'altra sera
che la vidi alla pornofiera, stava lì la poverina tutta nuda nella vetrina a mostrare le sue virtù. Parlami d'amore, caucciù. Si chiamava Michela. Bellissima. Si chiamava Michela per me, Michelin. Dormiva sempre occhi aperti, bella, fresca, liscia, come una rosa di plastica, con l'impermeabile incorporato. Io ogni tanto la gonfiavo, ma non di botte perché lei con gli altri non ci andava, anche se a modo suo era una donna leggera, ma fresca, liscia, con l'impermeabile incorporato. Chiamami Pirella, sarò la tua donna. Suona il tamburo, suona la tromba, io voglio bene a una pupa di gomma. Quel nasino suo gelato lo scaldavo con il mio fiato. Oh, che gelida manina che c'aveva la mia bambina, la bambina che non ho più. Parlami d'amore, caucciù. Ogni volta che mastico la gomma americana risento il sapore dei suoi baci. La Brooklyn, gusto lungo. Quell'estate andammo in vacanza a Cefalù, come faceva bene il morto a galla. E quanti cefalesi fingevano di annegare per aggrapparsi alle sue cosce, depravati, libidinosi. E fu proprio a Cefalù che entrammo in un giro vizioso. L'amore di gruppo non risparmia nemmeno le camere d'aria. Accettammo un invito e lì nel gran traffico che ne seguì bucammo. E meno male che fra gli invitati c'era un gommista, ci mise una pezza. Ma da quel giorno lei non fu più lei, deperiva, s'ambusciava. Le praticai anche la respirazione bocca a bocca, ma non avevamo lo stesso gruppo atmosferico, così invece di morire lei mi venne l'areofagia a me. Ogni altra cura fu inutile, ricorremmo all'ossigeno e pompa, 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 se n'è volata in cielo. Dove vanno a finire i palloncini? Complimenti, grazie Marco. Dunque, per quanto riguarda la Lega Pro, il Real Vicenza sta ancora vincendo a Monza. Per quanto riguarda la Serie D, al momento sembra che nulla sia cambiato, ovvero sia le partite dove è successo qualcosa, è Belluno Mezzo Corona 1-0, Craser-Pen 0, Alto Vicentino 1, Dro Union Pro 0-1 e basta. Questi sono i tre risultati cambiati. No, Dro Union Pro 0-1, sì, Belluno, Unione Arzignano, scusatemi, Triestina purtroppo 1-0 per l'Arzignano. Dimmi Gemma. Sì, dopo la pubblicità abbiamo anche aggiornamenti per quanto riguarda l'eccellenza, sì. Però ci sono degli amici che ci scrivono e li salutiamo. Un saluto al signor Franco, lo aspetto per una grande sfida a suon di numeri, firmato Nevino da Udine. Chi è Franco questo? Una sfida questa, Poi? Sfida amore. Sì. Poi anche a Cervignano del Friuli c'è un nutrito gruppo di tifosi alabardati, firmato Michele. Bene. E poi c'è anche una persona che dice: sono colui che ha perso l'asciugatrice, vi informo che il Cerlin Smuzzane ha segnato al primo minuto con Moras, quindi abbiamo anche un aggiornamento diretto. Grazie. Beh, comunque l'amico ha vinto 6 bottiglie di vino che non fanno mai male. Non è l'asciugatrice, ma insomma... No? Allora, adesso vediamo gli aggiornamenti naturalmente dell'eccellenza che ci stanno arrivando piano piano. Io direi, Zara, andiamo in pubblicità. Va bene, pubblicità. E ci vediamo tra pochissimo. Tra poco? No, perché c'è un aggiornamento al volo, scusami. Vabbè, allora, vediamo che abbiamo Maurizio Mazzoni in linea. Maurizio Mazzon, buon pomeriggio, eccoci qua. Eccoci qua. Ha segnato Davide Grotto e Fontana Fredda in vantaggio qua a Giorgione. Bene, una bella notizia, grazie. Com'è stato il gol, Maurizio? Raccontacelo. È stato molto bello, abbiamo conquistato una palla in mezzo al campo, siamo ripartiti con Florian che prima ha fatto finta di puntare l'area, poi ha allargato ad Ortolan che si è sovrapposto, Ortolan l'ha messa in mezzo di prima e Grotto al volo una mezza rovesciata, bellissima. Senti, questi primi 40 minuti più o meno, com'è la partita? Equilibrata, il Fontana Fredda? Equilibrata, noi abbiamo avuto 2 palle gol clamorose con De Martin, loro no, però la partita si è giocata prevalentemente a metà campo, noi leggera supremazia territoriale nostra, ma prevalentemente a metà campo.
Benissimo, grazie Maurizio, ci sentiamo a questo punto, a meno che non succedesse qualcosa nei prossimi 5 minuti, quello che manca al primo tempo, ci sentiamo tra il primo e il secondo tempo per un'analisi un po' più approfondita. Grazie, allora, prima di andare in pubblicità, aggiorniamo la Serie D a questo punto, Unione Arzignano Triestino 1-0, Belluno Mezzo Corona 1-0, Bianco Scudati Padova, Mori Santo Stefano, ricordo che Bianco Scudati Padova è il vecchio Padova 0-0, Codiense Tamai ribadiamo rinviata, Draw Union Pro 0-1, Giorgione Fontana Fredda, abbiamo sentito il nostro amico Maurizio Mazzon 0-1, Cras Repen Alto Vicentino 0-1 e Legnago Montebelluna 0-0 e Sacilese la Fenadora 0-0. Adesso sì, andiamo in pubblicità. Ci vediamo subito, tra poco. Un nuovo spazio dove la donna si veste con amore. Miotto Donna, le nuove linee, i nuovi colori per una nuova stagione di moda. Miotto Donna, e solo in questo periodo offerta promo su tutta la nuova moda, sconto del 20%, dove la donna si veste con amore. Miotto Donna, Azzano Decimo. È arrivato il momento, i fotografi sono pronti, la nuova miss è... Se i sogni esistono per tutti. Una manifestazione unica, 10, 11, 12 ottobre, Luppolo in centro, nel centro storico di Pordenone, 40 esercizi pubblici ti invitano ad un percorso del gusto unico, varie specialità di birre europee abbinate ad arte e poi i cantanti itineranti, il Vespa Club Porcia e tante occasioni di divertimento. Luppolo in centro, nel centro storico di Pordenone, un'esperienza unica. Pascià! A Pordenone c'è una grande novità. Nuovo Pascià, via Galilei, laterale Viale Venezia. Un ampio nuovo Pascià con pizzeria, sala biliardi, le nuove VLT e le più moderne slot. E con tante sorprese. Nuovo Pascià, ex Mr. Paul. Questa volta sono 5 appuntamenti immancabili. Oktoberfest, la cerveseria, da giovedì 18 a lunedì 22 settembre, ogni sera sotto un grande tendone, il menù in vero stile bavarese, 5 serate con 5 concerti diversi e anche un piatto speciale per tutti i vegani. Domenica 21 settembre, Oktoberfest sarà aperta dalle 12. La cerveseria, dal 18 al 22 settembre, ritorna Oktoberfest, Viale Madonna di Rosa, San Vito al Tagliamento. I fratelli Bozzetto da oltre 20 anni offrono i più ampi servizi legati al settore tecno-immobiliare. Un'attività completa nel campo dell'edilizia, dalla progettazione architettonica alla costruzione e vendita diretta di mobili civili e industriali. Bozzetto, in via Tomate 2 a Pescincanna di Fiume Veneto. Per un momento unico, importante, la perfezione e lo stile nel tuo total look. Paolo Miotto, stile italiano. L'uomo, la cerimonia, gli invitati. Per la tua occasione importante, tante proposte, tante idee eleganti, originali, dinamiche. L'uomo e la cerimonia. Per tutti gli invitati, un'occasione unica per scoprire la più bella moda uomo. Il total look unico in perfetto stile italiano. Paolo Miotto, stile italiano, via 25 aprile 1, in centro, ad Azzano Decimo. Eccoci. Eccoci, guarda che sei in onda. Guarda che bello. Bentornati. Guarda come è primo piano. Allora, nella pubblicità, durante la pubblicità è successo di tutto, perché allora, ripiloghiamo. Amor Rupino, l'Alto Vicentino ha fatto il 2, quindi Cras Repen Alto Vicentino
Castelpecco, scusate, 0, Alto Vicentino 2, e a Sacile, la Sacilese è andata in vantaggio, Sacilese 1, la Fenadora 0, prego. Sì, abbiamo anche Rivignano Porcia 0-2, per quanto riguarda la promozione. Sì. E poi abbiamo in collegamento Riccardo che ci racconta come è venuto il gol. Allora, Riccardo, ti informo che la Sacilese è andata in vantaggio e quindi siamo felici noi. Bene, bene. Anche Fontana Fredda è andato in vantaggio. Anche Fontana Fredda, sia Fontana Fredda che Sacile vincono, benissimo. Esatto. No, volevo dire che la partita si è incattivita dopo quel fallo sul gol annullato, tra l'altro il giocatore Cortesi, ex tra l'altro proprio Piacenza, è stato sostituito per infortunio. La partita si è incattivita e si è trasferito anche tra il pubblico un po' di malumore, ci sono stati dei battibecchi, delle cose, tra l'altro proprio tra i due presidenti anche, quindi sarà difficile che riescono a mettere insieme fino al primo tempo. Vabbè. Comunque l'Alto Vicentino ha meritato il secondo gol, c'è stata un'azione bellissima in retto sulla fascia che ha scattato due giocatori e ha messo in mezzo, ed è stato un gioco da ragazzi per Brancato fare il secondo gol. Però nel frattempo c'è stato un tentativo di autogol da parte di Bertozzini che con un retropassaggio, più che un retropassaggio sembrava proprio un tiro in porta, dove il portiere Logofatu dell'Alto Vicentino ha fatto un miracolo, quindi eravamo ancora sull'1-0. Comunque in questo momento l'Alto Vicentino vince 2-0 a Monrupino. Bene, grazie a Riccardo. Adesso vediamo se riusciamo a collegarci con Sacile per farci raccontare il gol, il marcatore di Sacilese Union Ripa la Fenadora. Sacilese in vantaggio proprio allo scadere dei primi 45 minuti per 1-0. Sì, GP, abbiamo già in collegamento anche Pierantonio, ma volevo salutare anche un nostro caro ascoltatore. Dice: ciao, da San Vito del Tagliamento, sono a vedere la partita ovviamente San Vitese Torre, il risultato è fermo sullo 0-0, rivogliamo Cleo, fa bravo in trasmissione. Penso sia Daniel, perché... Prossimamente tornerà anche Cleo, è uno dei nostri opinionisti a turno, a ruota. Diciamo. Esatto, adesso linea Pierantonio. Pierantonio? No, oggi proprio con le linee siamo fortunatissimi. Sì, però abbiamo gli aggiornamenti per quanto riguarda l'eccellenza, diciamo alla scadere dei primi tempi più o meno. Esatto, e tra l'altro è successo veramente di tutto, perché durante la pubblicità si è ribaltato anche un altro risultato. Un nuovo spazio dove la donna si veste con amore. Miotto Donna a 3-0 contro Zaule Raboiese. Cordenons Tricesimo 1-0, oltre ISM Gradisca 0-1, San Vitese Torre 0-0, UFM Monfalcone, lo sappiamo, contro Lumignacco 1-0 e Vesna Virtus Corno 1-1. Dunque, questo più o meno stanno finendo in questo momento i primi tempi, quindi anche questa è la situazione dell'eccellenza. Abbiamo di nuovo Riccardo in linea, non so perché. Riccardo Riem, ancora tu? Ma non dovevamo sentirci più? No, ancora io, anche perché c'è stata un'incomprensione tra Bertozzini e il portiere dell'Alto Vicentino. Ne ha approfittato Ranic che con un pallonetto ha accorciato la distanza per il Crash, quindi Crash 1, Alto Vicentino 2, per la gioia naturalmente del presidente delle Rive. Che è più rosso del cappello che ha in testa. Benissimo. Ti dico, è uno spettacolo qua, ti dico, fuori dal campo è uno spettacolo. Ascolta, va bene, 2-1 allora. Ecco, dacci qualche notizia anche di colore. Quanta gente c'è a Monrupino? Sappiamo, pensate che Monrupino è un comune che conta 800 abitanti e lo stadio tiene 1000 persone, eccezionale. Sì, no, devo dire la verità che c'è tantissimo pubblico, quindi penso che saranno almeno 400 persone, 300-400 persone a vedere la partita. Tra l'altro sta diventando anche una partita abbastanza piacevole, perché insomma il Crash sta cercando di ribattere colpo su colpo, ha una netta superiorità comunque in ogni caso dall'Alto Vicentino. È una partita sicuramente piacevole, ci sono state azioni da una parte e dall'altra, e quindi insomma sicuramente altra munizione. Comunque la partita c'è un po' incattivita, comunque sicuramente molto interessante. Ecco, diciamo che non vi annoiate come ieri pomeriggio al Bottecchia, più altro. No, assolutamente. Non so, io non c'ero al Bottecchia, però mi hanno detto tutti quanti insomma che la partita è stata abbastanza amorfa, senza grandi opportunità e occasioni per il Pordenone. Comunque 2-1 per l'Alto Vicentino. Dopo ecco, cercherò sicuramente di farti parlare certo con il presidentissimo dell'Alto Vicentino. Ecco, a dopo. Grazie a Riccardo Riem da Monrupino, e un altro risultato a Legnago, il Montebelluna va in vantaggio, quindi
Legnago 0, Montebelluna 1. Tra poco vediamo i finali della Serie D, perché sta succedendo di tutto in questi ultimi minuti del primo tempo. Gemma. Dovrebbe esserci Pierantonio, spero. Pierantonio, ci sei? Sì, Giovanni, eccomi, finalmente ci siamo. Proprio in chiusura di tempo, 1-0 svantaggio della Sacilese, però è un vantaggio pesante perché potrebbe cambiare decisamente gli equilibri della gara. Infatti vi racconto velocemente, è nato il vantaggio da un calcio di rigore procurato da un fallo di Joshi su Grion, e nella circostanza il difensore dell'Union Ripa, probabilmente reo di qualche protesta, perché altrimenti non ne comprenderemo la ragione, è stato espulso, per cui calcio di rigore trasformato poi da Baggio per la Sacilese e espulsione del difensore bellunese. Di conseguenza al termine del primo tempo Sacilese in vantaggio di un gol ma anche di un uomo, e questo sicuramente potrebbe pesare nel secondo tempo che atteso tra 10 minuti circa l'inizio. Benissimo, Pierantonio grazie, ci sentiamo per il secondo tempo. Volevo dire una cosa, non la dico perché non voglio portare gramma, quindi me ne sto zitto e ci sentiamo più tardi, grazie. Allora, io direi, ricapitoliamo, oramai in Serie D dovrebbero essere finiti tutti i primi tempi e dunque la situazione è la seguente: Unione Arzignano Triestino 1-0, Belluno Mezzo Corona 1-0, Bianco Scudati Padova, Mori Santo Stefano, stranamente ci risulta 0-0, stranamente perché il Padova è uno squadrone, il Mori Santo Stefano non è promossa, solamente per questo è il commento. Draw Union Pro 0-1, Giorgione Fontana Fredda 0-1, Crassere Pen Alto Vicentino 1-2, Legnago Montebelluna 0-1 e Sacilese Union Ripa La Fenadora, abbiamo appena ascoltato, con rigore è andato in vantaggio la Sacilese. Per quanto riguarda invece i primi tempi dell'eccellenza, Chions Manzanese 1-1, Charlis Buzzane Zaule Rabuiese 3-0, Cordenos Tricesimo 1-0, oltre ISM Gradisca 0-1, San Vitese Torre 0-1, Tolmezzo Carnia Gemonese 1-0 giocata ieri, UFM Monfalcone Lumignacco 1-0 e Vesna Virtus Corno 1-0. Gemma. Abbiamo un inviato che non sentiamo da un po'. Bene. Riccardo Riem. Cosa sta succedendo? Cioè, a Morupino è il centro del mondo, pensa a questo piccolo paese, no? Sul Carso, diventa il centro del mondo questo pomeriggio. Prego. Eccoci qua, allora c'è stato il terzo gol dell'Alto Vicentino proprio allo scadere, praticamente... Mi fai rileggere tutto, Riccardo, smettila con questi aggiornamenti, avevo appena dato i finali. Senti, visto che è finito adesso il primo tempo, ti faccio parlare direttamente col presidentissimo che ce l'ho qua, che è molto felice del risultato, quindi te lo passo e puoi chiedere quello che vuoi. Sì. Presidente, mi sente? Sì. Buon pomeriggio e bentornato tra di noi, almeno telefonicamente. Sì, dica. Allora, lei intanto quest'estate ha detto... Partita durissima, sì. Loro giocano alle morte, però noi siamo superiori al 100% come gioco. Beh, ha fatto anche... Non c'è paragone, però loro la mettono sul piano agonistico e allora facciamo un po' fatica. Sì. Ci hanno fatto fuori il miglior giocatore che abbiamo, un Pallaccio, comunque va bene così. Allora, a parte la partita di oggi che insomma dopo il primo tempo 3-1 diciamo che è messa in ghiaccio, come si suol dire. Però no? È una squadra ostica, una squadra che non molla mai, ripeto, che la butta tutto sul piano fisico. Sì, agonismo, sul piano sì. tecnico noi siamo superiori di molto, comunque speriamo. Ecco, allora, io voglio sapere da lei, perché ho l'occasione per la prima volta quest'anno di parlare con lei, questo dualismo che ovviamente si è già creato tra questa nuova creatura che lei ha fatto, ovvero sia l'Alto Vicentino e il Bianco Scudati Padova. Ma diciamo che noi rispetto all'anno scorso sull'aspetto tecnico siamo migliorati al 100%, però dobbiamo giocare contro il Padova e pertanto sarà ardua l'impresa, però noi ce la metteremo tutta per vincere. Diciamo che il presidente Dalle Rive afferma questo pomeriggio che l'Alto Vicentino vuole andare in Lega Pro. Le squadre mie devono solo vincere. Ecco, appunto. È inutile chiacchierare, io voglio solo vincere. Ecco, come ha fatto... Le allestisco solo per vincere. Grandissimo. Se no andiamo in parrocchia e è finito. Grande. Bene. No, ma mi piace così. Noi siamo forti. Io ho visto giocare ieri il Pordenone. Sì, anche noi. Una roba che non sta né in cielo né in terra. Noi siamo 10 volte superiori al Pordenone. Quindi il prossimo anno in Lega Pro. Come?
Il prossimo anno in Lega Pro ci vediamo, Presidente. Allora, sì, speriamo. Vabbè, sì. Tanto quello che ci avete preso l'anno scorso lo prendiamo noi dopo l'anno prossimo. Mi piace perché lei identifica... No, mi piace, dico... perché non sento niente. Ah, perfetto, grazie Presidente, come l'anno scorso. Grazie Presidente, alla prossima. Grazie mille. Bello perché il Presidente arriva e ci prende noi come fossimo il Pordenone. Noi invece siamo una trasmissione, tra parentesi, ribadiamo, siamo in diretta da Udine, non da Pordenone. La nostra televisione copre il Veneto, il Friuli, l'Istria, la Croazia, la Slovenia. Non è che noi siamo la televisione di Pordenone, siamo una televisione ormai multiregionale, no Costantini? Confermo, e invece dalle rive è sempre convinto perché voi ci avete portato via la Lega Pro l'anno scorso, sì, noi del Telepordenone, no, noi no, proprio niente. Ma no, ma è il famoso potere mediatico, no? Sì. Che... stimola il dibattito. Sì, ma poi voglio dire, chi segue, abbiamo sentito anche dei messaggi, e voi che siete qua vedete che, a parte il mio riferimento prima spassionato per la Triestina, qua non è che si parteggia per una o l'altra squadra, cerchiamo di essere i più obiettivi possibili. Se poi io vedo Zara Morandini con lo stemma dell'Udinese Calcio, con il braccialettino dell'Udinese, vestita bianco-nero, è normale che mi si scioglie il cuore, è la mia squadra. Scusa, secondo me il Presidente si è arrabbiato perché si aspettava la domanda di Zara. Sì, No, voglio infierire, io sono stata a Pordenone, è veramente carina comunque Pordenone. Bene. È carina. La città dici? Sì. Ah, ecco perché si vede della partita. Se quella vabbè. Bene, allora sono le 15:56, sono rimasto, io sono già col fuso orario, quello dell'ora solare, che sarà il 26 ottobre mi sembra, sì. E lì cominceranno tutte le partite prima. Allora, cominciamo a parlare, dicevamo prima che questo pomeriggio è l'ultima grande giornata, l'ultimo grande pomeriggio e sera di Pordenone Legge e quindi un'altra manifestazione di Pordenone che ha avuto un grande successo, complimenti a chi la organizza ovviamente, se ne sta andando. Poi ci saranno altre manifestazioni tipo Incontriamoci a Pordenone, è vero, ma quel signore che vedete lì al centro, che ha la faccia di un bravo ragazzo, anche perché è un bravo ragazzo voglio dire, ovvero sia Vincenzo, si è messo in testa quest'idea, no? Vincenzo lavora, uno dei personaggi di punta di Eurobevande, che è una grandissima azienda friulana, distributrice di bevande, non solo, un po' di tutto diciamo. Si siamo messi in testa di fare, partendo dall'idea di Vincenzo, questa, tra virgolette, vediamo se posso sintetizzare, festa della birra diversa, più o meno, no? Più o meno. Ovvero sia Luppolo in centro. Dici bene. Beh, io intanto, a mio avviso, ho pensato a un qualcosa che potesse restare sulla scia, no? Delle manifestazioni che si sono succedute nel corso di questo primo inizio dell'anno. Quindi sulla falsariga di quello che è successo con gli alpini e quello che sta succedendo proprio in queste ore. Ho pensato ad un evento e ho deciso di chiamarlo Luppolo in centro. Pensa, ben 40 attività che hanno aderito, ben 40 attività al di là di quelle che possono essere attività classiche, quindi dal bar al ristorante alla pizzeria. Mia grande, diciamo così, soddisfazione nel vedere gelaterie, pasticcerie, creperie, gastronomia. Una gastronomia, sì. Una gastronomia, dici bene. Sì. E quindi che cos'è per venire al dunque? È un vero e proprio percorso del gusto all'interno del quale noi possiamo, diciamo così, avere la possibilità di degustare delle magnifiche, direi così, eccellenze birrai, quindi parliamo di un abbinamento birra-cibo. Sì. E quindi nei pochi metri che separano, diciamo così, i due corsi in centro di Pordenone abbiamo la possibilità di toccare il Belgio piuttosto che l'Italia con la Dolomiti, grande eccellenza della zona. E la Scozia, l'Irlanda, l'Inghilterra e tanto altro ancora. Tanta professionalità da parte di chi mi ha seguito, certo. Perché gli abbinamenti sono stati curati ad arte, e poi artisti itineranti, e poi il Vespa Club di Porcia, e poi tante altre cose. Certo. È un invito che estendo a chi ci segue anche da casa nel venirci a trovare, perché Luppolo in centro, Pordenone, 10, 11, 12 ottobre. 12 ottobre. Posso dire una cosa? Assolutamente. Penso che sia una bella manifestazione che può fondamentalmente anche essere vista sotto l'aspetto, diciamo, di istruzione, sì. Perché alla fine si propone una birra, si propone un abbinamento e fondamentalmente si spiega al cliente che tipo di birra è, che gusto ha, quindi lo si, diciamo, inizia a una conoscenza maggiore dei prodotti. Certo.
e la trovo insomma una cosa interessante perché vabbè sì, io fondamentalmente sono barista, lavoro per servire da bere, ma ciò che è più importante secondo me è istruire il cliente a bere bene. Certo. Dici bene, diciamo che il mercato adesso dice questo, no? Quindi senza entrare nel merito di ciò che può essere il discorso commerciale o meno, il mercato si orienta su prodotti di qualità, abbinamenti che seguono questi prodotti di qualità e quindi ce n'è per tutti i gusti, ve lo assicuro. Come parlava prima Franco, rimandando all'appuntamento invece del prossimo weekend dell'Aerogusto di Frontiera, quindi vince la qualità, deve vincere la qualità. Solamente volevo farti una domanda specifica: voi prendete birre diciamo da tutta Europa oppure tendenzialmente avete un canale preferenziale? No, diciamo che si privilegia in questo caso in collaborazione con Birre d'Autore, che è un grosso progetto del gruppo di acquisto di cui io faccio parte, dell'azienda che rappresento. E diciamo che spaziamo più che altro per un 50% su birre italiane, dopodiché abbiamo punte del Belgio, quindi specialità brassicole inglesi, tedesche ovviamente, perché poi giocheremo in casa. Un buon 50% è dovuto alle nostre eccellenze, mi permetto di dire. Ma voi che siete posso fare una domanda io? Assolutamente. Sostituire Omar Costantini non è facile, però faccio un piccolo tentativo, non si sa mai che sia male. Non si sa mai che sia male magari. Ma questo proliferare di birrifici friulani, cioè ogni angolo c'è un'azienda che produce birre, secondo voi è una cosa seria, una cosa che può avere sul futuro oppure... Perché noi veniamo in Friuli, giriamo l'angolo e vediamo che uno produce birre. Esatto, i viticoltori producono birre adesso, molto. Può essere, sì. Negli anni 80 il precursore di questi micro birrifici si chiama tuttora Teo Musso, faccio una piccola parentesi a favore del collega, la Balladin tanto per intenderci, le birre. Lei mi insegna che il prodotto vincente diciamo, è quello che un po' fa mutare il mercato, no? Quindi può essere, poi dopo ci sono tante punte, tante fiammate che lasciano il tempo che trovano. Ad ogni modo, parlando di birra artigianale si apre un mondo, no? Tanti magari non sanno nemmeno cos'è una birra artigianale, appunto. Che cosa significa birra artigianale. È l'invito che estendo insomma, a chi ci segue da casa, ringrazio anche gli amici che hanno scritto prima per la fiducia che hanno dimostrato. C'è un'opportunità di confronto. L'opportunità di confronto, ma soprattutto come diceva prima Anna, una grande opportunità perché c'è tanta passione adesso e tanta cura verso il cliente finale, no? Quindi parlando di birra non parliamo più di classica, la bionda classica, tra virgolette bionda ovviamente, ma parliamo di specialità e così come i prodotti di punta di questa regione legati al vino, anche la birra ha ed avrà un successo sempre più evidente. E il mercato, insomma, le richieste sono queste. Ecco, che un'idea simpatica poteva essere, oltre i cantanti itineranti, le miss itineranti, no? Ad esempio. Beh, sfondi una porta aperta. Perché no, parlare di articoli no, per l'amore di Dio. È una, tra virgolette, un'attrazione che comunque fa sempre ha sempre il suo seguito, diciamo così. Magari questa qui è la prima edizione. Non escludo che magari in futuro. Perché poi ulteriormente abbiamo qua l'ideatore, anche il calendario itinerante, perché no? Con tutti i vostri backstage, poi vedremo il bellissimo backstage di Alessia. E potrebbe essere l'idea, no? Invece che andare sicuramente in zone bellissime del Friuli Venezia Giulia, dove andate voi a fare appunto questi famosi shooting, fare anche magari degli shooting durante queste feste, no? Anche se senz'altro è un'idea magari manca la sensualità della foto, no? Perché sono quattro però potrebbe essere sì un'idea da approfondire, perché no? Intanto mi associo anch'io ai complimenti per questa iniziativa, che sicuramente a Pordenone c'è bisogno di cose del genere, perché se no qui veramente la città diciamo che a Pordenone per chi magari non frequenta la città, ma più o meno è quello che succede da quello che sento anche a Udine, se non c'è solo manifestazione la città proprio è il deserto dei tali. Esatto, quindi non mi stupisce che tanti abbiano aderito, anche perché visto il momento economico difficile, iniziative del genere servono anche a rilanciare il commercio e l'attività in centro. Il centro storico di Pordenone secondo me non versa in grandi
condizioni molto felici, insomma, quindi servono e benvengano iniziative come questa, insomma. Secondo me, Giovanni, il discorso è che la voglia di fare impresa in questo paese c'è, sicuramente come a Pordenone, come a Udine, come a Gorizia, a Trieste. Il problema semmai sono i paletti, no? I paletti sempre più... no, scusa, cioè, io magari, cioè, tu magari metti giù uno stand e ti vengono lì e ti fanno leggere la Bibbia perché non hai messo un chiodo così. Arriva un altro, mette giù lo stand senza problemi, scusa. Allora è chiaro che ci sono imprenditori che hanno voglia di investire e fare economia e farla girare, ma se poi abbiamo un governo e abbiamo comunque un'istituzione che invece di guardare il pelo dell'uovo dove serve va a rompere le scatole a chi lavora, scusa, poi ti credo che i centri storici muoiono. Certo. Un aggiornamento dalla Serie D, c'era anche la Gemma voleva dire qualcosa. A Draw l'Union Pro ha raddoppiato, quindi Draw 0, Union Pro 2 e tutto il resto è invariato quando si gioca più o meno i primi istanti dei secondi tempi. Gemma? Sì, c'è un aggiornamento per quanto riguarda l'eccellenza, Chions Manzanese 1-2. Ecco, incredibile, Chions che era partita coi favori del pronostico per il campionato di quest'anno invece sta perdendo con l'ultima in classifica in questo momento dell'eccellenza, che è proprio la Manzanese. Io direi... Sì. Cosa direi? Di riaggiornare. Aggiorniamo la Serie A, che tanto anche qua è allegria in queste 3 partite di Serie A. Beh, guarda, eccetto Roma Cagliari 2-0, che almeno si sta vedendo giocare a calcio, da altre parti si spintonano, il primo tiro in porta arriva a 5 metri diciamo, dai pali del portiere, tanta tattica e pretattica, questo è il calcio, ragazzi. Ecco. Italiano, infatti siamo stabili, abbiamo stabili. Roma 2-0, sempre per la gioia della Roma, Lazio rimane 0-0 con la Genova e Sassuolo Sampdoria 0 pari. 0 pari è bella. Questo mi piace. Questa dobbiamo segnarcela perché sono neologismi del calcio che fanno bene al gioco del calcio. 0 pari è bellissimo, non l'avevo ancora sentito nonostante la mia giovine età. Gemma? Stavo ridendo. Ah no, perché ti avevo vista, eri un po' così. No? Sì, ma diciamo che lei, no? 0 pari comunque piace un sacco anche a me, sì. Però lei è qui anche per la sua bellezza, no? Beh, direi. Ma anche perché lei, a parte che poi vedremo vari spezzoni che la riguardano, proprio filmati come abbiamo fatto domenica scorsa. Chiedevo giusto dove l'avevi pescata. Neologismi, lei crea dei neologismi. Hashtag adesso, 0 pari. 0 pari, hashtag 0 pari. Lancia mode. Lancia mode, ecco. Anche perché sua sorella lavora nella moda. Salutiamo Ruth, ci sta guardando Ruth? Ciao. No, non credo. No, peccato, vabbè. Ciao. Allora, posso dire anch'io una cosa? Assolutamente. Su Zara, perché la vedo anche nello schermo qua della preview, cioè veramente come direbbe Malde, il nostro Malde Primitives, sì, che veramente ha 2 occhi come 2 fari abbaglianti. Quindi, e noi ci stiamo davanti. E noi ci stiamo davanti, noi ci stiamo proprio davanti. Ma riesco a dire in italiano dei fari abbaglianti. I tuoi occhi sono come fari abbaglianti. Quindi il mio voto per il concorso va per Zara. Grazie. No, ma dopo ti spiego come si fa quando vediamo le immagini. Allora Zara, vediamo se riusciamo a dare pubblicità adesso, se qualcuno ci interrompe. Allora, cosa c'è adesso? C'è la pubblicità. Ok, pubblicità. E dopo cosa facciamo? Ritorniamo. Sicura? Sì. Va bene. Siamo qua. Speriamo di essere qua. Ci vediamo tra poco. Ciao. Un nuovo spazio dove la donna si veste con amore. Mi8 Donna, le nuove linee, i nuovi colori per una nuova stagione di moda. Mi8 Donna, e solo in questo periodo offerta promo su tutta la nuova moda, sconto del 20%, dove la donna si veste con amore. Mi8 Donna, Azzano Decimo. È arrivato il momento, i fotografi sono pronti, la nuova miss è... Se i sogni esistono per tutti. Una manifestazione unica, 10, 11, 12 ottobre, Luppolo in centro, nel centro storico di Pordenone. 40 esercizi pubblici ti invitano ad un percorso del gusto unico, varie specialità di birre europee abbinate ad arte e poi i cantanti itineranti, il Vespa Club Porcia e tante occasioni di divertimento. Luppolo in centro, nel centro storico di Pordenone, un'esperienza unica. Pascià! A Pordenone c'è una grande novità. Nuovo Pascià
Pascià, via Galilei, laterale Viale Venezia. Un ampio nuovo Pascià con pizzeria, sala biliardi, le nuove VLT e le più moderne slot. E con tante sorprese. Nuovo Pascià, ex Mr. Paul. Questa volta sono 5 appuntamenti immancabili. Oktoberfest, la cerveseria, da giovedì 18 a lunedì 22 settembre, ogni sera sotto un grande tendone, il menù in vero stile bavarese, 5 serate con 5 concerti diversi e anche un piatto speciale per tutti i vegani. Domenica 21 settembre, Oktoberfest sarà aperta dalle 12. La cerveseria, dal 18 al 22 settembre, ritorna Oktoberfest, Viale Madonna di Rosa, San Vito al Tagliamento. I fratelli Bozzetto da oltre 20 anni offrono i più ampi servizi legati al settore tecno-immobiliare. Un'attività completa nel campo dell'edilizia, dalla progettazione architettonica alla costruzione e vendita diretta di mobili civili e industriali. Bozzetto, in via Tomate 2 a Pescincanna di Fiume Veneto. Per un momento unico, importante, la perfezione e lo stile nel tuo total look. Paolo Miotto, stile italiano. L'uomo, la cerimonia, gli invitati. Per la tua occasione importante, tante proposte, tante idee eleganti, originali, dinamiche. L'uomo e la cerimonia. Per tutti gli invitati, un'occasione unica per scoprire la più bella moda uomo. Il total look unico in perfetto stile italiano. Paolo Miotto, stile italiano, via 25 aprile 1, in centro, ad Azzano Decimo. Bentornati. Punto. Qualcos'altro? Su Telepordenone. Ecco, qualcos'altro? Studio di Udine. Studio di Udine. A colori e anche in HD. No, quello non siamo ancora HD ready. E se volete anche full option. No, però su telepordenone.tv in streaming, sì, dovunque voi siate, anche sul vostro telefonino. 2 risultati cambiati, uno in Serie D a draw, il draw a Corcia, quindi draw Union Pro 1-2. Per quanto riguarda invece l'eccellenza, per poveri gli amici della squadra dove abito io, ovvero sia il 13° ha pareggiato a Cordenons, quindi Cordenons 1, 13° 1, naturalmente bene per gli amici che ci ospitano, siamo vicini al 13°. Prego Gemma. Sì, aggiornamenti anche per la promozione B, Tor Viscosa Trieste Calcio 2-0, mentre per quanto riguarda la promozione A abbiamo, non ricordo se l'ho già detto prima, comunque lo ripetiamo, Flumignano Calcio Teor 3-2, questo l'avevi già detto tu, Rivignano Porcia 1-2, che è appena cambiato, Cordovado Brian 0-1 e poi abbiamo Sesto Bagnarola Diana 1-1. Bene, quindi questi sono i risultati quando sono cominciati i secondi tempi, più o meno tra il 12° e il 15° a seconda di quando appunto è cominciato il secondo tempo. Quindi? Panico. Un po'. Panico, come panico? Sì, dimmi. Perché? Allora, tu sei abituata a sfilare. Sì. Perché ne fai una strage, e concorsi, sfilate, eccetera. Che differenza c'è tra sfilare ed avere gli occhi delle persone addosso e sapere che dietro quei 3 tubi neri che abbiamo qua intorno non sai chi c'è? Che differenza passa? Nessuna. Nessuna. Hai appena detto che sei un po' in panico? No, perché non sapevo cosa volevi che dicessi. Ma questo è bello, l'improvvisazione, no? Bisogna essere sempre pronti a dire qualcosa. Il bello della diretta. Questo è esatto il bello della diretta. Perché Zara ha partecipato a un concorso che noi siamo andati a seguire con le nostre telecamere un po' qualche settimana fa. Sì. La finale regionale di Miss Moda e Spettacolo. Moda e Spettacolo, dove non solamente si sfilava ma ci si esibiva anche. Allora, se la regia ci consente, ecco qui la sfilata di, vedo Marco assolutamente che annuisce, la sfilata di Zara. Saluto il mio amico Fabrizio Astolfi, che è lui il responsabile per quanto riguarda la organizzazione del concorso Miss Moda e Spettacolo.
Questa è la parte normale, no Zara? Sì. Raccontaci qua. Vabbè, sì. Questa è la parte in cui bisogna passare davanti alla giuria. Sì. C'era uno bravissimo in giuria. Tu? C'eri tu in giuria. E questa è la parte in cui poi c'era la performance, essendo un concorso di moda e spettacolo dovevi portare qualcosa, c'era chi portava, a dire la verità una persona ha portato il canto, la maggior parte ha voluto fare un servizio fotografico per la categoria moda e io ho voluto portare spettacolo. L'anno scorso c'era anche una pianista, ti correggo. C'era anche una pianista che tra l'altro anch'io volevo portare un pezzo al piano, dato che so suonare anch'io il pianoforte, ma poi ci ho ripensato perché non sapevo come portare il piano. C'era già lì, hai visto? Sì, ma non potevo immaginarlo e allora ho portato il ballo. L'anno scorso a un'altra finale nazionale invece avevo portato il canto, questa volta ho voluto cambiare. Certo, e devo dire che questo filmato lo vedremo, questo spezzone, come si diceva, l'Ampex una volta. Una volta sì, l'Ampex. RVM. Questo RVM Ampex lo vedremo, ripeto, diciamo nell'ultima parte, cioè dalle 16.30, perché 14.30? Dalle 16.30 in poi. Marco, cosa ne pensavi di questa di questo antipasto, no? Cosa che penso? Lo so, sono l'hai vista? Io sono preoccupato. Dai un primo giudizio di Zara, così, ma primo, allora, sommario, perché dopo vedremo le cose più analiticamente, le vedremo dopo. Sì, hai capito benissimo. No, allora, la gonna molto bella. Un colore anche le scarpe sta bene. Vedi le scarpe? Delle scarpe bellissime. No, una bella figura, è simpatico. Ho visto che mentre passeggiava rideva, e questo per me vuol dire tanto. Una donna che ride per me, con me ridono sempre in ogni occasione. Sì, per altri motivi però, no? Forse. No, sì, ride, sembra una bella presenza, purtroppo è condizionata da una persona che a fianco ogni volta la mette in croce, la mette in crisi, stai quieto, no? Ogni tanto. E diciamo che è sufficiente, insomma. Bene, dopo comunque daremo i voti proprio. Milena, tu l'hai avuta perché io ho conosciuto Zara, non mi ricordo quando, nel 2010? Aspetta, no, o 2011? 2012, quando eravamo a Modena. Ero a presentare una ricerca, un casting, non mi ricordo che cosa fosse, delle varie cose che organizzate e mi aveva colpito, a parte la bellezza, dal nome, perché non è proprio Zara, che tutte le ragazze in Italia si chiamano Zara. Sai più o meno quante ragazze si chiamano Zara in Italia? No, non ne conosco nessuno. Sì, non è che sia un nome. Franco conosce anche Fiume, Abbazia. Ecco. Tra l'altro io abito in via Zara, quindi magari era proprio destino. Interrompo questo lieto convivio perché è una bella notizia, la Triestina ha pareggiato, quindi Unione Arzignano 1 e quindi amici di Trieste fuori le sciarpe, Triestina 1 Uno pari si dice? Com'è? Uno pari si dice? Uno pari si dice, sì. Zero pari è un neologismo che accettiamo volentieri, perché siamo vecchi ma siamo anche lanciati verso la modernità, no? Con siamo nel 2.0. Ecco, naturalmente i biancoscudati Padova vanno in vantaggio, infatti era incredibile che non fossero ancora in vantaggio e quindi in vetta alla classifica nulla cambia in Serie D al momento perché Belluno, Alto Vicentino e biancoscudati Padova continuano nelle loro vittorie, 3 vittorie di fila a testa al momento quando siamo arrivati al 18esimo. Viaggiano a braccetto. In 3 a braccetto? Di solito sono in 2 a braccetto. Ma si può viaggiare anche in 3. Perché è difficile starci in 3 a braccetto. No? Si sta. Dicevo che Milena l'aveva già vista la Zara, tante volte. Sì, l'ho vista nel 2012 lì al Bardo. Sì. Abbiamo fatto il concorso del Miss Morenita Bar, no? Cos'era? Mi ricordo che c'ero anch'io. Sì. O forse era in occasione del casting. Era un casting, non era un concorso, quella volta di lei. Fatto casting sempre fotografico. Casting fotografico per il calendario, credo. Sì, per il numero 0 del calendario delle Udinesi, al quale Zara ha partecipato. Miss Gennaio. Bellissimo mese, tra parentesi, complimenti. No, lei mi è rimasta impressa perché lei, di tutte le altre ragazze che hanno partecipato, ogni tanto quella che passava per il bar, ciao, sempre veniva a trovarmi, allora. Certo. Io ritengo che il Morenita sia un bar bellissimo, e non dico solo bellissimo dal punto di vista estetico, ma perché sì, nel senso, non solo dal punto di vista del design e dell'innovazione, ma perché è volto ad integrare ciò che è nuovo, ciò che è
diverse persone che vivono oramai nella città di Udine, sì, non esatto. nascondersi dietro un dito. Esatto, cioè, e sono molto contenta che si sia potuto anche ingrandire e ampliare ancora di più. Dopo ricordiamo spostare. Dopo e soprattutto col parcheggio e dopo ribadiamo l'appuntamento. In Serie A vedo divertentissima, non sta cambiando niente. Intanto a Genova Matri ha appena tirato fuori una zola di 3 metri nel tentativo di superare il portiere, ha cavato proprio una buca immensa, hanno perso 3 minuti solo per aggiustare il terreno. A Reggio Emilia invece sempre 0-0 tra Sassuolo e Sampdoria, lì c'è invece la gara di chi tira la palla in tribuna. Benissimo. E becca il primo raccattapalle dietro la porta. Hanno scambiato il gioco, pensano di giocare a rugby forse, che si fa, no? Bisogna tirare la palla alta e non bassa. Invece Alessia cosa ne pensi? Tu che dopo parliamo anche del rugby. Di cosa? Anche del rugby, mi ha detto che a lei piace la palestra. A parte che i rugbisti vanno in palestra, no? Parentesi. Tu cosa ne pensi della Zara? Bellissima ragazza e da quello che ho potuto vedere dietro le quinte è una ragazza semplice e simpatica, quindi 1000 punti per te. Grazie. Bene, i giudizi, quelli da 5 a 10 diamo dopo. Vincenzo, sei sposato, non andare oltre, d'accordo, ma... Vabbè, però è una ragazza solare, ho l'impressione che sia una ragazza solare e sì, la vedo in anche perché adesso io non ho nulla contro le friulane, ma lei è proprio friulana. Nata in casa, giuro. Ma dai. Sì, sono nata proprio in casa per volere del padre, siamo quasi tutte con 3 sorelle nate in casa. Che bello. Interessante. La tuo papà ha a che fare con tua madre e altre 3 donne? No, con mia madre e le mie 3 sorelle oltre me, dunque. 4. Quindi 4. Sì, siamo 4 e sorelle. fanno tutto in casa. Che mal di testa, ragazzi. In casa. Poi siamo andate ad abitare dalla nonna. Ah, ecco. e da poco mi è nata una nipotina. Siamo una casa di donne. Tutte femmine. Solo femmine. Vabbè. Torniamo a giudizi sintetici, Anna. È colpa tua che le emozioni. Se la potrebbe cavare benissimo da sola, secondo me. Ma dovrò fare una parte io, no? Di qualcosa. O no? Il mutuo. Il mutuo. Guarda, secondo me tempo 2 o 3 volte tu puoi stare a casa. Guarda che non sarebbe una cattiva idea, sai? È quella che tu stai puntando. Perché già mi sono fatto 33 l'anno scorso perché una stavo male. Quest'anno ne facciamo altre 34, quest'estate ne abbiamo fatte 18. Franco! Le donne vanno sempre spronate, continua su questa strada che fai bene. Benissimo. Allora, se dalla regia non ci sono aggiornamenti per l'eccellenza, non ce ne sono, voglio ricapitolare la Serie A che è cambiato tutto proprio, sì. Adesso abbiamo dato il via all'hashtag 0 pari, dunque abbiamo 0 pari Genoa Lazio, sì. Sassuolo Sampdoria, sì. E Roma Cagliari rimane stabile 2-0. Ecco, quindi l'unico risultato di questo pomeriggio. Giovanni, l'hashtag 0 pari potrebbe essere l'iniziativa di un futuro gioco? Sì, che sarebbe? Ce lo inventiamo, vabbè, 0 pari. Aspetta, perché il Pier Giorgio fa il monello, si distrae, dobbiamo inventare, tu che sei bravo a inventare cose interessanti, hashtag 0 pari, un nuovo gioco. Comincia a far lavorare il cervello. Guarda, hai scelto proprio la persona meno indicata. Non c'entra il calcio, può essere un gioco. No. Ok, ma qualcuno mi deve spiegare, perché io non ho ancora ben chiaro sto concetto, cos'è un hashtag. Io neanche, ma lo dicono tutti, mi allineo. Ma santo cielo, no. Come si allora, fanno? adesso Marco Andreoni ci spiega che cos'è hashtag. Ecco, hashtag è, come diceva giustamente Giovanni, ecco. Esatto. No, condivido anch'io. Ma io penso che sia la cosa giusta. Anche assolutamente. Ma alla fine penso proprio di sì. Abbiamo centrato. Tutto sommato sì. Se lo spiega Vincenzo cos'è l'hashtag. Non ho idea. Ce lo spiegherà bene Renzi, che non fa altro che gestirci in base agli hashtag. Ci fare il salto in hashtag. Più hashtag meno tasse. Più hashtag meno tasse, capito? Magari forse. Vabbè, allora abbiamo visto l'hashtag 0 pari e andiamo in Serie D, vediamo gli aggiornamenti. Allora ribadiamo i risultati quando sono passati più o meno 25 minuti del secondo tempo. Unione Alzignano Triestina 1-1, Belluno Mezzo Corona 1-0, Bianco Scudati Padova Mori Santo Stefano 1-0, Dro Union Pro 1-2, Giorgione Fontana Fredda 0-1, Carassa del Pen Alto Vicentino 1-3, Legnago Montebelluna 0-1 e Sacilese Union Ripa La Fenadora 1-0. Gemma. Sì, abbiamo anche noi un aggiornamento e visto che al nostro inviato si è scaricata la batteria, però c'è il nostro Daniel a San Vito che dice: San Vitese in vantaggio con il bomber Puddu
tipico cognome di San Vito, mi pare. Pudu. Assolutamente, Sì. è di Ligugnana lui. Ah, ecco, al 20° minuto del secondo tempo. Mi danno conferma i genitori di Alessia che Pudu è nato a Ligugnana, anche lui in casa. In casa di chi? Che casa sarà nato, va? Allora, San Vitese Torre 1-0, mi dispiace per gli amici di Torre. Altre cose? No, alle 5 dobbiamo mettere la sì, sigla finale. no, stavo leggendo al volo gli aggiornamenti che sono appena arrivati. C'è Cordenons 13esimo, 1-1, quindi cambia il risultato. Non è cambiato, è quello di prima. Ah, benissimo, io no, Beh, succede perché ribadiscono, l'importante è non perderci. Ok, perfetto, allora non ci sono altri aggiornamenti. E allora, anche qua, quando siamo al 25esimo dei secondi tempi, andiamo a vedere quello che succede in eccellenza del Friuli Venezia Giulia. Siamo alla terza giornata, Chios Manzanese 1-2, Charlis Muzzane, Zaule Rabuiese 3-0, Cordenons 13esimo 1-1, oltre ISM Gradisca 0-1. Gemma, prego. No, ci avevamo un inviato, hai chiesto aggiornamenti e subito Piera ha chiamato. Allora, vedi ci fermiamo qua, Pier Antonio Stella? Sì. Sacile, stadio 25 aprile, prego. Sì, Giovanni, ecco, il calcio non finisce mai di stupire, avevo parlato di una ripresa che poteva essere in discesa per la Sacinese con un vantaggio di gol di un uomo, invece è tutto ribaltato nel giro di poco tempo, nel senso che adesso la parità numerica è anche nel punteggio. Succede tutto circa il 20esimo, Favret trattiene in area Mastellotto per l'arbitro e calcio di rigore per l'Unione Ripa e espulsione anche in questo caso dell'autore del fallo da penalty, come era avvenuto nel primo tempo nei confronti del difensore dell'Unione Ripa Joshi. Dal dischetto si è presentato lo stesso Mastellotto che ha trasformato, per cui qui quando siamo circa alla mezz'ora del secondo tempo, Sacinese 1, Unione Ripa 1 e anche due squadre che in questo momento si affrontano in 10 contro 10. Ascolta un momento Pier Antonio, scusami, in questi 20 minuti prima del pareggio, nonostante tutto, la Sacinese aveva tenuto o attenzione perché un risultato clamoroso, così c'era anche tu in diretta, a Padova il Mori Santo Stefano ha pareggiato, incredibile, Bianco Sudati Padova 1, Mori Santo Stefano 1, quindi veramente una bella giornata in Serie D, sta succedendo un po' di tutto. Torniamo, quindi fa comodo anche la Sacilese, tra parentesi, vero Pier Antonio, che i biancoscudati... Senza dubbio che si avrebbe fatto sicuramente più comodo in caso di una vittoria qui oggi. Mancano 20 minuti Pier Antonio più recupero. Mancano ancora 20 minuti, per cui ovviamente tutto può ancora succedere. È chiaro che aver perso il vantaggio della superiorità numerica sicuramente pesa. Adesso non spetta a me, non voglio entrare nel merito della decisione dell'arbitro, sia nel primo caso che nel secondo caso, insomma l'espulsione dell'autore del fallo da penalty forse mi è sembrata così un po' troppo severa, e nel caso della Sacinese mi permetto di dire sarà anche un'assenza molto pesante quella del capitano Favret domenica prossima, proprio quando la Sacinese dovrà recarsi sul campo dell'Alto Vicentino, insomma, per cui sicuramente una brutta notizia, però ovviamente ci sono in rosa i giocatori in grado anche di supplire all'assenza di giocatori importantissimi come Favret. Ecco, io prima ti avevo bloccato un attimo per dare, che secondo me è veramente il risultato clamoroso della giornata, che il Mori Santo Stefano vada a impattare a Padova. Ma volevo chiederti, prima del pareggio, com'era la situazione in campo? Cioè la Fenadora comunque in 10 era riuscita a fare il suo gioco o è stato un fulmine a ciel sereno? All'inizio c'era stata questa una reazione d'orgoglio, no? dell'Unione Ripa, visto che appunto tutto era successo proprio poco prima dell'intervallo, per cui erano entrati molto motivati. I giocatori dell'Unione Ripa si erano resi anche pericolosi con un colpo di testa di De Checchi, difensore centrale che ama spingersi anche in avanti. Poi invece la Sacinese sembrava aver preso veramente le misure dopo questa fiammata del Ripa, è andata vicina anche al raddoppio con Beccaro, che si è fatto bloccare la conclusione in uscita da De Carli, e poi invece è successo quello che vi ho appena raccontato, che ha rimesso veramente tutto in gioco. Bene, io spero di sentirti tra pochissimo con una buona notizia. Me lo auguro anch'io, Giovanni, un salutone a tutti. Grazie a Pier Antonio dallo stadio 25 aprile di Sacile. Allora, ribadiamo i due risultati cambiati. A Padova il Mori Santo Stefano ha pareggiato con i bianchi scudati Padova per 1-1, e appunto in collegamento purtroppo a Sacile la Fenadora non solo ha pareggiato 1-1, ma è stato anche espulso un giocatore della Sacilese, quindi in questo momento giocano 10 contro 10. Prego Gemma. Sì, per quanto riguarda l'eccellenza abbiamo il nostro Roby Visintin al telefono. Vediamo a Monfalcone se cominciamo a stappare le birre ottime che hanno nel loro chiosco. Vediamo. Secondo me siete già la terza e la quarta lì. Aspettiamo ancora un attimo, Giovanni, aspettiamo ancora un attimo.
Abbiamo fatto il gol del 2-0 con la Campora su mediazione di Novatti della destra. Sì. Cross e poi con il testa via campo. La partita si è un po' incattivita, adesso è stato espulso anche l'allenatore avversario, che non è contrariamente a quello che dicevamo prima Fedele, ma penso sia il collaboratore. Quindi c'era qualcosa di vero in quelle voci? Sto parlando ma non vi sento. Bene, si sentiamo infatti. Contrariamente a quello che avevo prima i dirigenti del Lumignano, non si è neanche seduto in panchina Fedele, quindi non so dirvi effettivamente cosa sia successo. Beh, sappiamo un po' il carattere, no, di Fedele. Scusatemi ma non vi sento. Va bene lo stesso, grazie Roby. Ci sentiamo dopo, ciao. Grazie. Ma sappiamo che Fedele è un allenatore preparato, professionista eccetera, però caratterialmente è anche uno che non le manda a dire. Parentesi, se è andato ad allenare l'Umignacco l'ho fatto veramente per passione, no? Sì, no, ma no, io penso che no, ma è lui anche che proprio ancora si divertano sul campo e poi se vede che i giocatori non lo seguono è uno capace tranquillamente di dire signore andate e se ne va. Ecco, voglio dirvi che il pareggio della Triestina l'ha segnato al 40° del primo tempo su rigore Betz, mentre invece col bianco scudati indovinare chi ha segnato, tanto per cambiare, Ferretti, perché oramai la classifica capocannonieri dopo a 5 gol in 3 partite, mi sembra, vediamo, sì, 5 gol in 3 partite per Ferretti, ricordiamo extra attaccante del Marano, quest'anno Alto Vicentino, andato al bianco scudati di Padova. Vediamo Gemma se c'è qualcosa. No? Allora, io direi adesso ci fermiamo, c'è l'ultima pausa pubblicitaria perché poi facciamo l'ultima mezz'ora in cui avremo tutti i finali, soprattutto i 3 campi della Serie A che sono veramente entusiasmanti questo pomeriggio, veramente una nanna mai vista. Ho visto un palo della Roma dallo schermo e un ha preso il palo esterno, montante comunque, esterno della comunque è sempre palo, cioè, ma sta vincendo 2-0. Sì, appunto. Poi cosa hai visto che ti è interessato? Un cambio di giocatore sempre per la Roma. Per la Roma. Bene, quindi adesso lanciamo la pubblicità. Bravissima, bravissima, ci vediamo tra poco. Un nuovo spazio dove la donna si veste con amore. Miotto Donna, le nuove linee, i nuovi colori per una nuova